Io lontano da te, pescatore lontano dal mare. Io chiedo da bere a una fonte asciugata dal sole. Solitudine, malinconia, i soprammobili di casa mia, qualche libro, una poesia e sul piano una fotografia. Io e te, un grande amore, niente più. Io e te, le nostre corse fin laggiù, là dove c'è la capanna scoperta da noi, dove tu mi dicesti vorrei, amore vorrei, stasera vorrei. Notti, notti d'amore, nel silenzio il mio nome, il tuo nome, ma non risale l'acqua di un fiume, e nemmeno il tuo amore ritornerà a me. Solitudine, malinconia, in ogni angolo, in ogni via, ti rimprovero una sola cosa, che potevi almeno dirmi scusa. Io e te, un grande amore, niente più. Io e te, le nostre corse fin laggiù, là dove c'è la scoperta da noi, dove tu mi dicesti vorrei, amore vorrei, stasera vorrei. Io e te, un grande amore, niente più. Io e te, le nostre corse fin laggiù. Io e te, io e te. Oggi siamo stati premiati appunto dalla Regione Veneto per aver sviluppato questo logo che vedete, che è l'emporio, è il logo degli empori solidali della Regione Veneto, che ha vinto il concorso, e oggi c'è stata la giornata regionale che ha accomunato tutti gli empori solidali, i 28 empori solidali della Regione Veneto, quindi è la prima volta che ci troviamo tutti assieme per parlare appunto di carità, di spreco alimentare, di recupero e appunto di bene comune verso gli indigenti, verso le persone che hanno più bisogno. Si sarà la prima di una lunga serie, ecco quello che qui la Regione tiene tantissimo, appunto non solo dare cibo, dare alimenti, fare recupero alimentare, ma anche contatto umano, sportelli di lavoro, ricerca lavorativa, ascolto, proprio accompagnamento della persona in genere. Ecco, noi abbiamo ad oggi 700 nuclei familiari che seguiamo nella nostra provincia e abbiamo 110 associazioni del territorio che vengono da noi ogni settimana a prendere merce da destinare appunto a persone in stato di indigenza. I dati sono Ed ecco noi questa mattina, e lo ringrazio tantissimo, Cristian Sassaro, Presidente Associazione da Spreco e Risorse ODV, un'associazione importantissima. Voi sentirete che numeri da questa associazione, cosa fanno, i primi in assoluto che con il surgelato hanno creato un prodotto e uno scambio meraviglioso. Prego Sassaro. Grazie buongiorno intanto. Mirella, grazie a tutti, buongiorno a tutti. Sì, io sono presidente dell'associazione da Spreco e Risorsa ODV, quindi organizzazione di volontariato. Siamo presenti soprattutto nella provincia di Vicenza, ma non solo, perché dopo collaboriamo con altri enti in tutta la regione del Veneto,
collaborando appunto anche con gli altri empori solidali. Ecco, attualmente abbiamo 2 empori solidali diretti, quindi uno sul comune di Schio e uno sul comune di Thiene, che però coinvolgono quasi 11 comuni del territorio, fanno servizio per 11 comuni del territorio. Lì abbiamo quasi 700 nuclei familiari che seguiamo appunto mensilmente, e sì, piuttosto impegnativo. Mentre nel comune di Villeverla abbiamo un emporio solidale indiretto. Che cosa vuol dire indiretto? Che abbiamo 110 associazioni di volontariato del territorio che settimanalmente vengono da noi a ritirare le eccedenze alimentari, che possono essere sia di produttori ortofrutticoli, sia di aziende, sia delle GDO, quindi la grande distribuzione. Sì, i numeri sono piuttosto importanti. L'anno scorso abbiamo... No, piuttosto, molto importanti, mamma esatto. mia. L'anno scorso abbiamo recuperato un totale... Facciamo vedere alcune immagini anche degli empori, per cortesia, visto che abbiamo le coperture. Vai, vai. Sì, l'anno scorso abbiamo recuperato in totale 22.000 quintali di merce. Ecco, veramente numeri grandiosi. Ecco, ricordiamoci che l'eccedenza alimentare è un tema che va anche di moda in questo periodo, ma ricordiamoci che l'eccedenza più grande viene fatta nelle nostre case. Ecco, non è l'eccedenza della grande distribuzione o dei produttori quella che crea lo spreco più grande. Quindi partiamo dal presupposto che lo spreco più grande lo facciamo nelle nostre case. Allora, Sassaro, io mi sono permessa di criticare un po' quello che è stata la giornata di sabato, non per criticare, ma per criticare, per costruire qualcosa di migliore. La prima parte, tutto sommato, ci siamo conosciuti, abbiamo visto dei video bellissimi, dei progetti meravigliosi, anche se ho detto isolati, mi sembrava di essere alla fine del mondo, cioè avere un'anima viva che passava a parte addetti ai lavori, e forse meritavamo Piazza San Marco, nel senso che da 7 diventare 28 empori vuol dire che c'è una domanda enorme di persone che hanno bisogno. Penso che un grazie sarebbe stato dovuto da parte di molta politica, di molti politici, per quello che è stato fatto anche in periodo di pandemia, visto che per la prima volta eravamo tutti presenti e potevano conoscerci, ma soprattutto ecco, il lavoro che è stato fatto, ecco, la dignità che abbiamo dato a tante persone, a tante famiglie, che non è stata ricambiata in questo senso, nel senso che non è il grazie che noi abbiamo bisogno, questo grazie, cioè che ne femo anche nemmeno. Però penso che questo mondo del volontariato, che per la prima volta si riunisce, che per la prima volta fa vedere dei progetti, guardate, uno più bello dell'altro, lui poi vi farò vedere quella borsa che a tracollo è il logo che hanno creato loro e che ha vinto, e sarà il logo che rappresenterà anche la regione di Banchi degli Empori Solidali, poi lo farò vedere questa borsa che poi ci hanno regalato. Ecco, è questo che manca. Allora io ho fatto una riflessione, Sassaro, forse i poveri non interessano, sono invisibili, c'è il volontariato che si occupa di questo e va avanti così, con tutto il rispetto per la dottoressa Miden e tutte le sue collaboratrici, perché ce l'hanno veramente messa tutta. Bravissima. Però il risultato della seconda parte è stato alquanto basso. Come commenti? Sì, penso anch'io che la prima parte delle giornate sia stata molto bella, molto interessante, organizzata anche molto bene, e anche appunto un momento di confronto tra gli empori della regione. La seconda parte in cui eravamo, sì, noi tutti empori, però non c'era la possibilità, o comunque era molto limitata, la visita delle persone esterne che mai non sapevano cosa è un emporio solidale. Molti di noi penso che non sappiano neanche come funziona un emporio solidale. Ecco, questo è stato il primo anno, spero che il prossimo anno questo venga data una visibilità più grande, perché dico sempre che i poveri non sono nostri, ma sono di tutta la comunità. Ecco. Quindi anche la condivisione di come si aiutano queste persone, forse vale la pena mostrarlo un po' di più, soprattutto perché la Regione sta facendo sforzi grandissimi anche per aiutarci, per sostenerci. Penso che questo vada valorizzato, ecco, questo sicuramente sì. Sentiamo cosa dice il nostro Rinaldo da Venezia. Ciao Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno al tuo ospite. Buongiorno. Io mi ricordo una volta che io portavo la roba ai poveri a gratis con la targa, ma erano che c'era i banchi solidari, che c'era l'ECA, che c'era il prestito, la roba dei poveri,
che davano da mangiare tutti i fuoretti della Venezia. Vabbè. Adesso che i banchi solidari, i supermercati, la grande distribuzione, mi pare, non so se sbaglio, che abbia una connessione anche con le casse, perché più roba chi le dà ai codi può scaricarsi, allora io non assumo buttando via. Il problema è che hai i banchi solidari così, della gente che va attorno a sta roba, bisogna dire che chi che avrà almeno deve portarsi ai banchi solidari, sparare i pulmini, sparare alla gente, sarebbe più manco difficile a ricevere questa roba e per il senso che va questa roba è avere a mano dal cielo per la povera gente. Io pensavo che fosse bene, che queste, guarda questo giovanotto che le quali è partito aspetterà da quando che lavora per la povera gente. Voglio dire, io non capace più in considerazione la gente che fa del bene, perché cosa siamo sulla terra? Non siamo niente, ti voglio che potenza che ti vuoi, che ti risparmi, e ora se ti puoi, cerca di fare del bene, che ti fa del bene e che torna tutto, non ti dà da dare grandi robe, perché uno che ha 500 euro di pensione, che ne dà 5 o 10, quello è un grande, perché uno che ha 10 miliardi, che era 1.000.000 o 1.000 euro, non serve a niente. Quello che ha l'animo e la bontà, ma cosa, che l'Italia sono benetai, che una volta venivano aiutati tutti, adesso vede l'indifferenza totale, ma delle robe utili, delle robe, ma anche un puteo, vede che suo papà che va, con mia moglie oggi per la strada, che davo sempre fuori, nero, verde, magari 2 euro, 40 euro, quello che oggi stasera. Io mi dico, ecco, ti fa male d'animo, perché? Perché faccio male? Ma poi ma tanto ti ho dato il cuore, e dopo che fate voi per voi. Voglio dirvi che è a buona volontà che avremo qua in Veneto, che poi stanno più le preti e cose dove era, e tutti andavano per le sacrestie quando si aveva bisogno. Continuiamo queste robe, bravi che le gente come degli altri, che pari gli altri doveva farmi un monumento nel senso, c'è gente purtroppo che sei proprio sulle scatole perché faccia quello che la politica non fa, e ora non va bene, non che va bene la politica perché che faccia fare brutta figura ai politici che abbiamo ingordi tutto paroli. Comunque la casa ha morto, se anche ne spetta a tutti, perché è la data di scadenza, la avremo tutti. Ciao Mirella e buongiorno al tuo ospite, bravo per quello che fa. Grazie, grazie Rinaldo. Ora andiamo a vedere questo video Regione Empori Solidali. Il progetto Rete degli Empori della Solidarietà nasce nel 2011 a seguito dell'adozione della legge regionale numero 11 del 2011 che si pone come obiettivo il recupero e la redistribuzione delle eccedenze alimentari attraverso la collaborazione con gli enti del terzo settore. Quando abbiamo pensato a come sviluppare questo progetto assieme al Banco Alimentare, a Caritas e ad altre realtà del terzo settore, ci sono venute in mente alcune parole chiave che sono diventati i principi guida di questa iniziativa: la relazione, la missione, la rete. Questi principi sono stati il punto di partenza per costruire degli spazi aperti nel territorio, non solo di distribuzione di generi alimentari, ma soprattutto di ascolto, di condivisione e di reciprocità, affinché le persone si sentano accolte, accompagnate, senza alcun giudizio o stigma. Abbiamo Livio da Padova, vai Livio. Mirella, ciao, e un saluto al tuo ospite e tutto il mio affetto e la mia stima per quello che fa. Grazie. Dunque, volevo fare una considerazione. Ieri, in seguito alla morte di Berlusconi, nelle reti Mediaset c'era continuamente la scritta grazie Silvio, grazie Silvio, grazie Silvio. Io non faccio commenti sull'uomo politico, eccetera, perché per me i politici sono tutti uguali, eccetera.
e anche quando muoiono vogliono essere ricordati, devono essere ricordati come degli eroi. Ieri era Sant'Antonio di Padova, quello era veramente un eroe che meriterebbe da esempio, che moriva per i poveri, per la giustizia, per la povertà, eccetera. Quello era un uomo che meritava di essere ricordato. E questo esempio, questo ci dovrebbe dare l'esempio a tutti questi politici che una volta che sono morti vengono come degli eroi ricordati, e questo mi sembra un po' troppo, ecco. Volevo fare questa considerazione, vi ringrazio. Abbiamo sentito anche la considerazione e la riflessione del nostro Livio da Padova. Allora, come commenti sia quello che abbiamo visto, la dottoressa Maria Carla Midena, che è la referente regionale di Empori Solidali, una persona che veramente con tutta la sua squadra si dà molto da fare, cerca Bravissimo. di fare il meglio che si può. Noi siamo qua non per criticare ma per migliorare, perché tutti quanti assieme io penso che ce la faremo. Una goccetta, l'importante è fare squadra, o sbaglio? Poi se vuoi fare qualche riflessione su quello che ha detto il nostro Livio. Sicuramente c'è bisogno di crescere assieme. Ecco, mi ricollego un attimo anche alla prima telefonata che parlava appunto della GDO per il recupero delle eccedenze alimentari. Ecco, vorrei fare una precisazione che allora, quello che facciamo noi, il recupero viene fatto tutto con i mezzi refrigerati, quindi mantenendo la catena del freddo. Questo è importantissimo e dovremmo tutti quanti cercare di attrezzarsi su questo. Ecco, quello che riusciamo a fare è grazie anche perché noi abbiamo una collaborazione con una cooperativa sociale Verlata che appunto si occupa di disabilità, ma c'è proprio il progetto è assieme e quindi ci aiuta anche con il discorso dei mezzi e del mantenimento delle temperature. Ecco, mantenere la temperatura è una cosa che è fondamentale. Non possiamo dare ai poveri merce che non sia stata trattata con le dovute cautele, rispettando tutte le normative del caso. Ecco, prima o dopo mai avremo tempo di parlare anche sul nostro progetto del recupero delle eccedenze sotto zero appunto del surgelato. Parla perché sei qua apposta, ecco, Cristian. noi stiamo facendo appunto anche un recupero oltre su 50 supermercati della provincia, abbiamo 50 supermercati delle GDO di diversi marchi, appunto tutto fatto con mezzi refrigerati, e poi ne diamo un'altra trentina di supermercati ad altri empori della regione che ovviamente io non posso far partire i nostri volontari da Vicenza per andare a recuperare a Venezia, no? Perché sarebbero costi insostenibili. E quindi c'è questa collaborazione, ecco la rete degli empori solidali, la collaborazione che deve essere accentuata perché magari io ho merce in più che posso destinare anche agli altri empori. Ecco, la solidarietà non è solo per le persone che sono in stato di indigenza, ma anche tra empori. Questo dovremmo andare nell'arco dei prossimi anni ad accentuare, ad affrontare questo tema che secondo me è fondamentale. Se non siamo solidali tra di noi, difficilmente poi lo siamo con quelli che ci chiedono aiuto, no? Ecco, un progetto che stiamo facendo con il gruppo unico, questo ci tengo perché siamo appunto i primi in Italia, ma non perché lo facciamo noi, ma perché appunto siamo noi veneti che per primi lo stiamo facendo. No? Fermati perché è un progetto bellissimo, abbiamo Annalisa da Preganziol, se non mi cade la linea, ma poi lo spieghi, vai Annalisa. Sono Manente Annalisa, non mi vergogno, sono da Preganziol. Il mio dottore e dottoressa di base non vuole venire fuori, mi dica lei, l'ascolto ogni mattina, cosa devo fare. Ah, te lo dico Non subito, riesco a lascia il tuo camminare, numero che poi ti dico cosa devi fare. Chiamare chi di dovere. Tanti giorni che telefono a questo dottoressa, ho le gambe gonfie e devo prendere un altro Laris che sarebbe quello per urinare. Io le ho detto di no, perché io non sono una cavia, è obbligata a venire fuori. E tutto il giorno sta musica perché sono da sola. Sono stanca di tutto il giorno telefonare e non combinare niente. Grazie Annalisa, un abbraccio, lascia il tuo numero che poi ti richiamo e ti dico dove devi chiamare. Allora continuiamo, prego, questa conservazione del cibo, ecco quelle persone che vengono a questi empori solidali devono avere il massimo della borsa, ma una borsa dignitosa, perfetta.
Sì, anche per dare diversificazione a livello nutrizionale, cioè togliamoci dalla testa l'aiuto che c'era una volta, la pasta. Noi italiani pensiamo a pasta e pomodoro, sono a posto. Forse non è così, ha bisogno di lavarsi, ha bisogno di detersivi, ha bisogno di carne, di frutta e verdura, insomma anche una nutrizione più corretta e più sana. Ecco, questo progetto di eccedenza sotto zero, appunto fatto col gruppo Unicom, prevede, dopo aver fatto degli studi a monte sui prodotti tipo la carne e il pesce, quindi sono stati analizzati a monte, sono stati analizzati nell'approssimarsi della scadenza indicata, quindi un prodotto che nasce fresco, prendiamo gli spiedini, non so, piuttosto che altro tipo di prodotto. Questi prodotti che hanno superato i test vengono praticamente congelati e rietichettati dai punti vendita della grande distribuzione. Questo ci permette di avere un controllo di quando è stato congelato il prodotto e di recuperare il tutto con dei mezzi che sono a meno 20 gradi e di portarli negli empori solidali nei frighi a meno 20 gradi. Ecco perché l'importanza di mantenere la catena del freddo. Ecco, questi siamo appunto i primi in Italia, è stato fatto un protocollo sanitario con le URSS di competenza, quindi non una cosa inventata alle cose. E pensate cosa si risparmia solo di CO2, di consumo di acqua e cosa diamo sia a livello economico ma anche a livello nutrizionale agli assistiti. Ecco, questo speriamo che sia un progetto che anche altre catene prendono a cuore e riusciamo Dovrebbero farlo un po' tutti, diciamo questo. Abbiamo Giusy, la nostra Giusy. Ciao Giusy. Ciao Mirella, buongiorno al tuo ospite, faccio i complimenti perché c'è tanta gente che ha bisogno di quella borsa, Mirella, perché vediamo che parlano però non fanno niente certe persone. Allora dico una cosa solo di Berlusconi, mi dispiace perché era un personaggio che ha dato lavoro, che sta dando lavoro a migliaia di persone. Nessuno, Mirella, o quasi siamo esenti a certi problemi, perché tutti ne hanno. Inutile che facciamo. Allora quelli che si meravigliano adesso, sti parlamentari, questi giornalisti, loro cosa hanno fatto per il popolo? Siamo andati sempre più giù. Almeno lui ha fatto qualcosa per l'Italia. Questo voglio dire. Non l'ho mai votato, una volta penso di averlo votato. Questo voglio dire. Vi ringrazio. Sì, è vero Giusy, ma è anche vero che anche Leonardo Del Vecchio, anzi forse ha fatto da solo, non è mai sceso in politica, ma ha creato qualcosa di importantissimo nel mondo, portando avanti l'Italia, dando lavoro a tantissime persone, ricambiando gli operai anche con dei premi meravigliosi, che è quello che serve a livello economico. Eppure nessuno è andato al suo funerale, non c'è stato neanche un lutto nazionale per un grandissimo imprenditore che ha portato avanti questa Italia nel mondo, dando lavoro a migliaia di persone, ecco, in silenzio, non aiutato da nessuno, neppure dalla politica. Pensate che voleva fare un ospedale tutto a spese sue per aiutare le persone che avevano difficoltà e non gli è stato permesso. Perciò se mettiamo nella bilancia ce ne sarebbero tante cose da dire. Prego Cristian. Sì, vorrei dire, perché sento un attimo delle telefonate, che magari c'è confusione su cosa è effettivamente l'emporio solidale. Bravo. Che non è la consegna della borsa. In primis mi sento di cuore di ringraziare tutte le associazioni che fanno parte degli empori solidali, perché l'emporio solidale non è solo l'associazione Da Spreco a Risorsa, ma nei territori abbiamo messo assieme una rete di associazioni che già prima consegnavano la famosa borsa della spesa, no? Che però era un aiuto finalizzato a se stesso, quindi abbiamo messo insieme tutte le associazioni e il bello dell'emporio è appunto quello di riuscire a lavorare tutti assieme con volontari diversi di diverse associazioni. Questa è la prima cosa che mi sento di dire di cuore. Secondo modo, ringrazio le amministrazioni, perché dico l'emporio solidale non funziona se non c'è l'aiuto di tutti, quindi delle associazioni, i privati, le aziende, ma anche il pubblico, gli amministratori, la regione, tutto quanto. Devono tutti quanti aiutare su questo. L'emporio solidale non è una consegna di borsa, ma uno arriva a tipo una tessera caricata a punti tipo bancomat, quindi c'è appunto la prima cosa che noi ci teniamo è di dire che deve essere un luogo bello e dignitoso. Ecco, prima dicevo Mirella che molti negozi dei nostri paesi
ce lo invidiano quei negozi lì perché è talmente bello, deve essere dignitoso. Ecco, su questo noi siamo stati fortunati perché dobbiamo dire che sulla sistemazione di locali, oltre ai comuni, ci ha aiutato molto anche la fondazione Only the Brave, quindi questo c'è un ringraziamento. È importante. È importantissimo avere collegamento con il privato, che noi siamo poveri, certo, e così possiamo fare poco, e ancora adesso ci sostengono su questo. Quindi le persone che vengono lì, presentano l'ISEE, presentano tutta la documentazione che c'è bisogno, perché sappiamo benissimo che furbi in giro ce ne sono a bizzeffe. La politica dell'emporio è: quando uno chiede da mangiare ti do subito da mangiare, però la seconda volta mi porti i documenti e documentazione. Fatto questo, passa prima per il centro di ascolto e per il sportello lavoro. Ecco, è importantissimo che all'interno dei nostri empori abbiamo lo sportello lavoro, abbiamo fatto una collaborazione con agenzie interinali di lavoro, gli diamo una mano proprio fisicamente a trovargli il lavoro, a insegnargli l'italiano, Io vado fare bene corsi di perché formazione. dentro la provincia c'è l'ufficio per l'impiego, Ecco, non so se c'è, comunque c'è dentro la provincia, perciò siamo 2 passi, perciò se uno ha anche la possibilità di andare a vedere se c'è qualcosa che può veramente dargli un po' di dignità, perché solo il lavoro darà la dignità, non è la borsa e neanche il nostro lavoro, è il lavoro che si cercherà di trovare a queste persone per dare dignità. Pubblicità. E siamo con Cristian Sassaro, presidente dell'associazione Da Spreco a Risorsa, veramente importante. Avete sentito che numeri, quanto lavoro c'è dietro questa borsa, che non è una borsa, dobbiamo conoscere di più gli empori solidali, forse è questo che ci manca, la gente ci conosce poco, fa fatica a capire come funziona, pensano che abbiamo tanti furbetti, cosa assolutamente non vera, e anche io direi che forse dobbiamo cambiare nome. Anche a queste persone, non sono poveri, sono molte persone che purtroppo hanno perso il lavoro. Avete sentito e avete visto in tutti questi anni quante aziende, quanti artigiani hanno chiuso, quanta gente è rimasta veramente al palo nel vero senso della parola. Ecco, questo lavoro, questo precariato, tu sei giovane Cristian, questi ragazzi che non riescono a capire, una volta fanno il falegname, poi fanno gli idraulici, questi stage infiniti, ma poi alla fine sono sempre precari, o sbaglio? No, questo è giustissimo. Ultimamente le dinamiche del lavoro non c'è più posto fisso, quindi sicuramente quello che sto facendo oggi fra 6 mesi mai non vale più, quindi c'è molta dinamicità su questo campo. Ecco, l'agenzia con la quale collaboriamo ci fa anche dei corsi gratuiti di aggiornamento o dei corsi di formazione per gli assistiti gratuitamente. Ecco, questo è molto importante. Ecco, voglio precisare che anche la Regione si sta muovendo appunto con il lavoro, con Veneto Lavoro. Speriamo che acceleri appunto su questo, perché vedo che anche la Regione ha capito che forse questa è la strada. Ecco, noi all'interno dell'Emporio poi abbiamo anche un CAF, un patronato, abbiamo la collaborazione con il centro antiviolenza, abbiamo un'associazione che fa solamente counseling, quindi un ascolto più approfondito di casi un po' più pesantini, un po' più seri. Allora andiamo a sentire anche cosa ha detto Tiziano Barone, che è direttore Veneto Lavoro. Andiamo a sentire l'intervista a Tiziano Barone di Veneto Lavoro. Beh, oggi è una bellissima giornata perché festeggiare la presenza degli empori solidali rappresenta la inaugurazione di un passaggio nuovo, e cioè la presenza di strutture e soggetti che sono vicini al bisogno delle persone, a partire sia dal bisogno alimentare ma anche affrontando altri bisogni, il bisogno dell'emergenza digitale, la sicurezza e anche il lavoro. Abbiamo sentito, ecco, cosa ne pensi di queste parole che ha detto questo direttore di Veneto Lavoro? Ripeto un po' quello che ho detto prima, spero che diamo un'accelerata appunto proprio sul lavoro, perché lo sportello del lavoro ti aiuta, uno, a capire se c'è qualche furbetto che non ha voglia, perché già questo è, che io dico sempre negli empori, aiutare sì, ma assistenzialismo no. Ecco, questa è la nostra voce. Abbiamo già tante persone che hanno bisogno di assistenza per un'età, perché magari hanno l'età avanzata, hanno una disabilità, hanno tutte queste problematiche, che in attività lavorativa dobbiamo aiutarli ad uscire da questa situazione e non tenerli, come tra virgolette succedeva una volta, i nostri poveri. No, i poveri non sono nostri.
I poveri sono appunto delle comunità, come dicevo prima, quindi dobbiamo fornirgli i mezzi per uscire da questa situazione, ma non tenerli stretti e legati a noi. Ecco, dobbiamo festeggiare quando qualcuno non viene più, no? A volte quando aumentiamo i numeri. Esatto, a volte tra impori si fa la gara chi ne ha di più, chi ne ha di meno. Non funziona così, devi dirmi quanti ne sono usciti da te, quanti ne sono usciti da me. Questa è la chiave vincente dell'emporio. E il resto un po'. Ecco, un'altra chiave vincente per me sono i giovani. Sì. I giovani devono essere coinvolti all'emporio. Guarda, ieri davanti al nostro emporio, appunto lì a Schio, abbiamo una collaborazione con l'Istituto Salesiano, sono 800 giovani che fanno il GREST. Ecco, questi adesso saranno coinvolti anche in attività con l'emporio, durante l'anno sono coinvolti nelle collette alimentari, sono coinvolti proprio nei servizi all'interno dell'emporio. Ecco, se non coinvolgiamo i giovani abbiamo già perso. Penso che bisogna investire veramente tanto sui giovani con le loro modalità, che non sono le nostre, ma dobbiamo investire in loro perché hanno sicuramente delle idee nuove. Abbiamo un altro Livio da Padova. Ciao Livio. Livio? Pronto? Sì, prego Livio. No, pronto. Buongiorno signora Mirella. Buongiorno. Sono Gianfranco da Cesaldo. Pronto? Vai Gianfranco, vai. Sì. Buongiorno a lei e buongiorno al suo gradito ospite. Buongiorno. Intanto vorrei ringraziare personalmente tutte le associazioni che lavorano per fare per meglio quelli che hanno più bisogno e sicuramente dedicano tanto tempo che è solo da ammirarli e basta. Ecco, volevo dirle signora Mirella e anche al suo gradito ospite, quando ero bambino, adesso sono anziano, ecco, quando ero bambino avevo sempre la mia nonna, noi eravamo una famiglia patriarcale di miei padri, e venivano questi poveri e bussavano, e mia nonna aveva sempre, c'era il piatto e il bicchiere, sempre un tasto di fagioli, qualcosa, li ospitavano, e alla sera Mirella, se non sapevano dove andare, li portavano in stalla. Il mio nonno si raccomandava solo che non accendessero il toscano o la sigaretta, una volta il toscano, sì, però i poveri erano più. Invece adesso Mirella sa cosa ho visto la differenza? Adesso non dica che avevo visto la differenza. Una volta il mondo animale, il cane era cane, ne avevamo 3-4 i cani, ma i cani facevano i cani, erano rispettati, ma erano fuori, mangiavano i nostri avanti, mangiavano la polenta vecchia. Mirella adesso va nella grande distribuzione, vede il cesto dove c'è dare l'offerta per i cani, e vede più rigoroso, e la gente butta meglio là, e dove c'è il cesto, dove c'è per le varie associazioni. Se non ci sono presenti loro, lei Mirella prova a osservare questa cosa, mettono di più lì nel mondo animale e nel mondo umano. Io ho visto questa differenza. E poi se uno magari suona il campanello adesso si prende 4 offese, invece hanno 4-5 cagnetti che baiano dappertutto. Se vieni in un condominio ci sono pochi bambini ma tanti cani, e ho visto il mondo animale hanno risolto il problema, ma per noi è più difficile. Ecco, buongiorno e grazie, buon lavoro. Sai Gianfranco, ti ringrazio di quello che hai detto, perché far capire quello che ha detto Cristian Sassaro, l'importanza di conoscere gli empori solidali. Sai perché succede questo? Perché non si fidano. Perché non sanno, hanno paura che le cose vadano da un'altra parte, mentre il mondo degli animali si capisce di più dove sono, chi sono, cosa fanno. È vero, sai Gianfranco, per questo io mi sono permessa di criticare la seconda parte, ma anche la prima, nel senso che dovevamo essere in piazza San Marco, tutto quello che abbiamo fatto per far capire, siccome i banchi solidali sono nel mondo, perché sono andata dal Papa e c'erano tutti gli empori solidali del mondo. Pensate, una giornata meravigliosa che voi vi ricordate, vi ho fatto anche vedere. Perciò conoscere questi empori, questi 28 empori in piazza San Marco sarebbe stato molto utile. Perché dico piazza San Marco? Perché è la piazza che meritano i volontari. È la piazza dove veramente questo volontario può essere riconosciuto, qualcuno può avvicinarsi, capire, sentire, avere meno paura di donare, perché anche quello è il problema. Quando io dico che racconto tutto, come questa mattina che sto invitando tutte le associazioni che hanno partecipato, quelli che arrivano naturalmente e che vogliono partecipare, è per farli conoscere, per capire l'importanza. Ma avete sentito che numeri ha dato Cristian Sassaro, con quale dignità, con quale responsabilità, con la pulizia, l'igiene.
Ma dove vai a trovare queste cose? Ma dove? Il problema è che magari poi ne usufruiscono veramente degli aiuti importanti, magari delle piccole realtà che veramente invece dovrebbero essere più supportate da queste realtà, perché è inutile che continuiamo a aprire. Cioè tutti raccolgono, tutti fanno, poi alla fine ti mettono sul caglierone e sei tutto uguale, io così sento famiglia e la stessa roba di quello che ne gadiese, perché bisogna dire le cose come stanno. Però adesso voglio farvi vedere, perché lui ha vinto come miglior logo, che è questo qua, guardate, questa è la borsa, questo logo rappresenta gli empori solidali in regione, perciò sarà il simbolo. Hai vinto questo logo che adesso Cristian Sassaro vi spiegherà, perché è stato fatto assieme anche ai volontari e ai ragazzi. Prego. Sì, dico due cose su questo tema che hai accennato tu e il signore prima al telefono, che appunto che noi abbiamo l'iniziativa che mettiamo i carrelli dopo le casse dei supermercati, e noi l'abbiamo chiamata iniziativa Condividi, perché appunto c'è proprio anche il logo del simbolo dei social del condividi, quindi c'è il doppio senso. Questo ci aiuta anche a sostenere e recuperare alimenti che altrimenti facciamo fatica. Ecco, devo dire che noi con tre supermercati magari, con 3 empori abbiamo bisogno di 160 volontari, quindi capite che il lavoro che c'è dietro è tantissimo, da quelli che vanno a recuperare a quelli che fanno l'ascolto a quello che fanno la selezione della merce. Ecco, questo è il logo che abbiamo presentato, come gli altri. Ecco, teniamolo così lo vedono bene e spiega il significato. La Regione Veneto ha fatto appunto un concorso tra gli empori solidali, quindi ogni emporio ha proposto il proprio logo. Ecco, questo è stato quello che è stato scelto come logo per gli empori della solidarietà della Regione del Veneto. Cosa vuol dire? Che questo logo adesso sarà a posto su tutti i 28 empori della Regione Veneto. Non vuol dire che gli empori dovranno togliere il proprio logo dell'emporio, ma verrà messo a fianco appunto per essere riconosciuto come emporio regionale. Perché questo? Perché non tutti gli empori solidali sono empori regionali. Ecco, questo sarà un di più, diciamo un di più. Ecco, i nostri volontari, 2 dei nostri volontari, appunto Francesca e Daniele, hanno ipotizzato questo tipo di logo. I colori sono stati scelti dalla Regione Veneto, quindi sono stati indicati da loro. La loro idea di fondo era quello che dicevamo all'inizio, quindi vedete 4 persone che in realtà si stanno passando la merce, si stanno regalando, si stanno donando, vedete come la volete, non si capisce chi sta ricevendo e chi sta donando. Questo è importante anche all'interno degli empori, non si riconosce chi è il destinatario della merce dal volontario, a volte si viene mischiato, no? Quindi appunto anche per un discorso di dignità non c'è la distinzione. Un'altra cosa importantissima che dicevamo prima, queste qui potremmo essere noi che facciamo le attività all'interno degli empori, potrebbero essere i nostri assistiti, ma potrebbero essere anche i vari empori della regione, cioè l'emporio che dà un altro emporio, ecco mi ricollego a quello di prima, essere solidali tra empori, quindi progettare, coprogettare assieme. E questa borsa noi la regaleremo, naturalmente quelle che abbiamo disponibili, magari anche a queste persone che da anni vengono agli empori solidali, che si comportano bene, che sono veramente corrette, perciò faremo un regalo, ecco, e metteremo dentro la spesa o quello che servirà su queste borse e le daremo ai più meritevoli, ma sono tutti, devo dire la verità, si comportano bene. Magari in contratto di lavoro. E magari con un contratto di lavoro dentro. Senti, un'altra cosa importante che volevo chiederti, Cristian, ma perché si fa così fatica secondo te a fare squadra anche tra noi associazioni? Come hai detto tu, io ho più numeri di te, io ho più roba di te, ma me la tengo, non la scambio, non ti telefono. Sì, qualche appoggio ce l'abbiamo, qualche telefonata riusciamo a farcela, ma siamo veramente tanto lontani tra di noi. Forse anche queste riunioni, che spero si facciano anche più spesso, non una all'anno, ma sarebbe il caso di farle una per ogni stagione, primavera, estate, autunno, inverno, non sarebbe male a mio avviso, spostarsi nei vari empori, conoscerli. Ecco, perché si fa fatica a fare così rete? Se proprio veneti, serai, chiusi, come siamo? Penso che un po' siamo stati bloccati dal Covid, perché all'inizio, se ti ricordi, ci trovavamo anche in Regione Veneto un po' tra gli empori. Devo dire che tra le associazioni del territorio, prima di parlare degli empori, ecco, una grande vincita che è stata fatta appunto da parte nostra è stata quella di mettere assieme le associazioni del territorio, prima ancora degli empori. Questo perché
Perché? Perché prima una persona che aveva bisogno, con la scusa che le associazioni non parlano tra di loro, cosa faceva? Con lo stesso modello ISEE, con la stessa bolletta, faceva il giro delle 8 parrocchie, io dicevo. Adesso viene solo l'emporio e quindi c'è un tracciamento delle persone. Quindi si aiuta in modo più concreto, ma si aiuta solo chi ha bisogno. Quello che dicevo prima, nel senso, mettere insieme le associazioni è veramente difficile, però vederle lavorare assieme veramente non ha uguali, nel senso che è veramente bello vedere le associazioni che lavorano assieme. Molti territori questo non riescono a farlo, ecco, ci vuole un po' di umiltà, cioè ci vuole molta umiltà secondo me. La scelta che abbiamo fatto noi negli empori è stata lavorare insieme con tutte le associazioni del territorio che hanno aderito al progetto, ma abbiamo fatto la scelta anche se noi siamo capofila, quindi saremo l'associazione, diciamo, tra virgolette, davanti a tutto quello che è l'emporio. Abbiamo fatto la scelta di dire fuori il logo di nessuno, dentro il logo di tutti, anche se uno fa tanto così. Abbiamo Cristina da Spresiano. Ciao Cristina. Ciao Mirella, buongiorno. Vorrei una precisazione per piacere. Io ogni volta vado al supermercato, metto sempre qualcosa da tanto tempo nel carrello, però volevo sapere, deve avere il logo quello lì? Per essere sicura? No, no. Allora, quando tu vai al supermercato e lo metti nel carrello, ci dovrebbe essere il nome dell'emporio solidale che tu doni, perché di solito funziona così. Io lascio anche il numero di telefono mio personale, quindi... Cioè sul carrello così, so. Oppure a fianco ci dovrebbe essere a chi va questa donazione che fa il nome e cognome dell'emporio o dell'associazione che tu aiuti dando le tue cose, facendo l'offerta. Non me ne sono accorta, guarderò un po' meglio. Sì, guarda, perché sicuramente c'è, Cristina, sicuramente. Dove siamo noi ci sono, anche noi abbiamo i carrelli fuori, però controlla perché è giusto e se non c'è diglielo al direttore, dici avrei piacere di capire e anche di sapere queste cose che io regalo a chi vanno, perché è giusto, è giustissimo. Io voglio essere sicura. No, hai fatto benissimo Cristina, anche a dirlo. Comunque controlla e poi fammi sapere. Un'altra cosa, quali sono i prodotti che più possiamo fare? Guarda, adesso d'estate igiene personale, igiene per la casa, te lo dico veramente tanto, se avete la possibilità, i pannolini per i bambini che sono veramente costosi. Prego Cristian, dai anche tu qualche informazione. L'olio e il latte che noi non pensiamo mai, pensiamo sempre alla pasta e al pomodoro. Basta pasta e pomodoro, che siamo pieni fino a qua. No? Pensate che appunto il tonno, la carne in scatola, ecco, noi abbiamo fatto delle convenzioni anche con delle catene, non faccio i nomi, ma delle catene di prodotti per l'igiene, in cui abbiamo posizionato anche lì il carrello per la prima volta e vediamo che funziona. Questo è un grande aiuto perché nel campo dei detergenti e nel campo dei detersivi non c'è l'eccedenza, quindi difficilmente se c'è qualche rottura, ma non c'è l'eccedenza, quindi questi prodotti devono essere donati. Pensiamo che anche queste persone devono comunque lavarsi, curarsi, lavare i vestiti. Ecco, olio non ce n'è mai abbastanza, nel senso che l'olio è sempre prodotto, soprattutto dopo la crisi con l'Ucraina, lì c'è stata una grande difficoltà. Noi abbiamo avuto delle donazioni da privati, fortunatamente, però l'olio, il latte, la carne in scatola penso che siano prodotti alimentari che in tutti gli empori hanno sempre bisogno. Allora, io adesso vorrei anche dirti una cosa, Cristian, se riusciamo a farla assieme, visto la buona volontà che abbiamo, non solo noi ma anche altri, però ci vogliono dei capifila. Io ho avuto ospiti medici per l'ambiente che stanno cercando di fare un test molto importante sui ragazzi, specialmente i ventenni, perché hanno questi PFAS nel sangue e non si sa come andrà a finire. Hanno bisogno di 160.000 euro per fare questo test. Io lo trovo scandaloso che ancora nessuno abbia dato risposta a questa equipe meravigliosa di medici per l'ambiente, perché stanno vedendo che dei ragazzi, ecco, specialmente gli organi genitali, stanno crescendo in maniera sbagliata, c'è qualcosa che non funziona. Allora io vorrei, se riusciamo a mettere assieme tutte le nostre associazioni, tutti quanti, uno per tutti, tutti per uno, per cercare di aiutare questa comunità che sta soffrendo in maniera incredibile, queste mamme, papà, queste famiglie con questi ragazzi, anche loro
con questi valori nel sangue per cercare di trovare questi 160.000 euro, e sono sicura che se ci mettiamo ce la faremo, anche perché ho visto recentemente che hanno fatto una cena, non si sa per chi e per cosa e come andrà a finire, e hanno raccolto 360.000 euro su una serata. Ecco, hai capito come funziona, perché fai parte del cerchio magico e con un batter di ciglia tutti arrivano e tutti danno, perché il Dio onnipotente, il faraone, decide di fare questo. Ecco, cosa dici? Potrebbe essere una buona idea anche per farci conoscere, per capire? Sì, io penso che appunto torniamo al discorso di prima di fare rete anche tra gli empori, ecco. Che ci siano progetti in comune tra empori, questo penso che sia fondamentale. Ecco, noi quello che possiamo lo facciamo già da tempo, cioè, spesso a noi arrivano mai anche dei camion interi di prodotto che a noi a volte sono troppi, quindi chiamiamo altri empori che vuole venire da noi a ritirare. Cioè, questo tipo di collaborazioni, secondo me, essendo appunto dentro la rete regionale, devono essere fatte, non è che possono essere fatte, devono essere fatte, altrimenti non ha senso avere una rete di empori, ecco, devono essere fatti. Leone da Tre Baseleghe, ciao Leone! Ciao Milena, grazie, saluto il tuo ospite. Buongiorno. Allora io devo solo ringraziare questa gente che lavora così, che fa tutta questa solidarietà. Vi devo solo ringraziare. Poi Milena, devo ringraziarti per lunedì che hai portato questo signore che ci ha detto che l'acqua dolce fatta dall'acqua del mare potrebbe costare meno della metà di quella che adoperiamo normalmente. Hai sentito? Allora con questo è uno scoop, Mirella. Dovrebbe essere su tutte le prime pagine dei giornali questo che hai fatto lunedì. Portarci questo signore che ci ha detto che l'acqua dissalata del mare potrebbe costare meno della metà di quella che beviamo normalmente. E bisognerebbe dire a queste associazioni internazionali come la NATO e le Nazioni Unite, che invece di riempire il mondo di armi, di riempire il mondo di dissalatori, così non ci sarà più gente che muore di fame e di sete come sta succedendo adesso. Ci sono miliardi di persone che vivono senza acqua. Che cosa aspettiamo? Ciao Mirella, grazie. Grazie a te Leone. Io cerco di fare del mio meglio, di portare persone che hanno le idee chiare, che danno dei numeri, dei costi importanti, costi reali, non come certi numeri che abbiamo sentito anche noi, che ci siamo guardati e detto ma questo ha i numeri giusti? Osio dà i numeri nel vero senso della parola, perché funziona con loro, danno i numeri pensando che nessuno riesca a capire quei numeri e avere ragione. No, noi li capiamo i numeri e li contestiamo perché non sono numeri reali. Sto parlando anche della raccolta di eccedenze alimentari, di quanto viene raccolto, di quanto viene distribuito. Anch'io do i numeri reali ogni volta che abbiamo a fine anno la possibilità di avere i dati. Qualcun altro si vede che ha i numeri sbagliati. È come il turismo, quando danno i dati del turismo che poi non mi tornano i conti perché non ci sono. Allora, Cristia Sassaro, come ci saluti? Vai, anzi, facciamo una cosa, vediamo cosa ci dice la dottoressa Maria Carla Midena, proprio che è la direttrice delle dipendenze terzo settore, perché è molto importante, quella che ha cercato di creare questa rete di empori. Andiamo a sentire. Buongiorno a tutti, sono Maria Carla Midena e sono il direttore dell'unità operativa Dipendenze terzo settore, nuove marginalità e inclusione sociale. Diciamo che è nata all'interno della nostra unità operativa questo grande lavoro di squadra che è la rete degli empori della solidarietà, e di cui oggi abbiamo fatto questa bellissima festa che ha celebrato appunto il Festival degli Empori della Solidarietà. Qui oggi abbiamo visto assieme tutto il mondo del volontariato, il mondo del terzo settore riunito per celebrare, diciamo, questa esperienza importante a favore delle persone che anche temporaneamente possono trovarsi in una situazione di disagio socio-economico. Noi li aiutiamo non soltanto attraverso la distribuzione degli alimenti, ma facciamo una presa in carico effettiva della persona con tutte le sue criticità e complessità. Oggi veramente noi siamo lieti anche degli esiti di questa giornata, in cui c'è stato il racconto di tutto il vivere quotidiano di tutte queste persone che silenziosamente si mettono a disposizione della comunità tutti i giorni e che io ogni giorno ringrazio personalmente.
Ecco, abbiamo sentito questi ringraziamenti che vengono dal profondo del cuore di questa dottoressa Maria Carla Midena, direttore del terzo settore, veramente importante, che lei veramente ce la sta mettendo tutta per unirci, per far sì che facciamo rete. Come ci saluti, Cristian? Vi saluto intanto ringraziandovi e ringraziando appunto anche tutti i volontari, tutte le associazioni, tutti i privati che ci sostengono. Volevo ringraziare, penso che l'hai già fatto tu, ma la dottoressa Midena, perché ci sta mettendo il cuore su questo. Ecco, voglio dire a tutti gli empori che magari critichiamo meno quello che sta facendo la Regione, proponiamoci di più noi. Cioè, noi come empori dobbiamo essere propositivi verso la Regione e non aspettare sempre che le cose ci vengano date da loro. Ecco, cerchiamo, anche se siamo un po' più furbi, no, di proporre noi delle cose, delle iniziative che hanno senso di fare assieme. Ecco, ricordiamoci che sempre questo assieme. Ecco, condividere, esatto. Speriamo che questa sia stata la prima giornata, ma di una lunga serie in cui appunto miglioriamo e ci conosciamo, facciamo veramente rete tra tutti noi. Faremo le 4 stagioni degli Empori Solidali. Ecco, mi è venuta in mente questa, le 4 stagioni degli Empori Solidali. Grazie, grazie a Cristian Sassaro, presidente associazione appunto da spreco a risorsa. Salutami tutti i tuoi volontari che sono tantissimo, la tua squadra meravigliosa. Pubblicità. Allora, prima di presentarvi gli ospiti, io leggerei, come ogni mattina che leggo quasi tutte le mattine la Costituzione italiana, vorrei leggere l'articolo 54 e poi commentarlo con i miei ospiti, che dice: tutti i cittadini hanno il dovere di essere fedeli alla Repubblica e di osservarne la Costituzione e le leggi. I cittadini cui sono affidate funzioni pubbliche, hanno il dovere di adempierle con disciplina ed onore, prestando giuramento nei casi stabiliti dalla legge. Questo è quello che dice l'articolo 54, un articolo importantissimo, dove soprattutto la moralità, l'etica viene prima di tutto per chi si impegna pubblicamente con delle funzioni che riguardano il popolo italiano. Ne parleremo questa mattina. In presenza abbiamo Domenico Presti, sindaco di Arcade, primo mandato Fratelli d'Italia, prima era un'altra cosa, adesso è Fratelli d'Italia, guardate che sorriso che ha, ce l'ha fatta, è riuscito, ha seminato bene, sta raccogliendo, ha raccolto, molto importante. Abbiamo anche collegato da Monselice Bruno Mori, presidente Veneto Futuro Agricoltura. Buongiorno Presidente, grazie anche a lei di essere qui. Allora io partirei proprio con lei, Presidente, di questo articolo 54 della Costituzione, come lo commenta, specialmente in questo giorno, in questi 2 giorni, che abbiamo visto tanti politici parlare di tutto e di più, non solo a livello italiano ma anche europeo e internazionale. Prego. Ma guardi, l'articolo 54 credo sia doveroso da parte di chi amministra gli enti pubblici a rispettarlo alla virgola, quindi non voglio entrare nel merito di quello che è successo negli ultimi giorni, però credo che comunque tutti abbiamo il dovere. Ecco, senza entrare nel merito di ciascuna persona pubblica che ha parlato in questi giorni, dico solo tutti abbiamo il dovere di rispettare l'articolo 54. Perfetto Presidente, sentiamo anche il sindaco Domenico Presti, sindaco di Arcade, come commenta l'articolo 54. Beh, credo che non riguardi solo, come dice il 54 della Costituzione, solo i cittadini che rivestono un ruolo di responsabilità, ma riguarda tutti i cittadini in generale, solo che oggi purtroppo questo articolo molte volte è disatteso. Ovvio che per chi riveste un incarico pubblico, perché ha un ruolo di responsabilità nei confronti delle proprie comunità o nei confronti anche dello Stato, questo dovrebbe essere sentito ancora in maniera diciamo più forte, più incisiva. Noi giuriamo, il sindaco giura, in relazione all'inizio del primo mandato, all'impegno che sta per assumersi in un momento, presta giuramento
di servire appunto comunque il paese, di servire la Costituzione, di servire comunque i propri cittadini. Questo è dovere di ogni cittadino poi rispettare e onorare il proprio paese. Ahimè, questo da quando purtroppo a mio avviso hanno tolto il servizio militare, vediamo che i nostri giovani questi valori e queste regole non sono poi comunque molto, molto sentite. Ecco, questa è una cosa comunque su cui io inviterei a riflettere la politica, di ripristinare il servizio militare, perché i nostri ragazzi possono sentire nuovamente, come capita a me o alle persone come me, che quando sentiamo l'inno nazionale, quando sentiamo magari la marcia militare, ci vengono i brividi sulla pelle e sentiamo ancora un quel forte senso di patria e di appartenenza. Però Presti, mi scusi Sindaco, ma mi sembra che quelle scene che vediamo in Parlamento da parte di molti politici, dove dovrebbe regnare l'etica, la sobrietà, la correttezza, non siano degli esempi che aiutano questi giovani a capire che la politica è una cosa seria, che la politica va fatta per il bene del cittadino, che ci deve essere sì una cittadinanza attiva, però gli esempi che vediamo non sono dei migliori e questo fa sì, siccome questi giovani non sono né stupidi, né ciechi e né sordi, capisce bene che i numeri che abbiamo di persone che non vanno più a votare la dice lunga sul comportamento della politica. Ecco, è questo che dopo, indipendentemente che lei sia una brava persona, che sia stata rieletta come tanti sindaci, che forse sono gli unici riferimenti che abbiamo nel territorio, gli unici, perché la regione è lontana, la provincia non si capisce bene cosa sia. Adesso si parla addirittura che nel 2024 si rifarà il presidente, forse si verrà eletto finalmente dai cittadini e non dai cerchi magici dei partiti. Capisce bene che questo non avviene. Non avviene, sono messaggi devastanti, specialmente per quella popolazione che si comporta bene, che è corretta, che è onesta, che sta cercando di dare il meglio di se stessa, che paga le tasse e che si vede con stipendi da fame, con pensione da fame. Penso ai nostri anziani, capisce bene che quando vediamo certe cose veramente saltiamo veramente dalla sedia, perché sono inaccettabili, sono indifendibili, eppure qualcuno continua a difendere l'indifendibile a livello politico. Cosa ne pensa lei, Presidente, specialmente in questo periodo terribile? Abbiamo visto cosa è successo in Emilia-Romagna, questa siccità, questi rincari delle volte assurdi, pazzeschi. Prego, Presidente. Pronto? Sì, mi dica quanto. Ma ha sentito la domanda o non l'ha sentita? L'ho sentita. Cosa sta succedendo a livello Veneto Agricoltura? Cioè, ecco, l'agricoltura in questo periodo terribile. Abbiamo visto l'Emilia Romagna che tantissimi prodotti che noi mangiavamo era la fucina proprio dell'agricoltura e dei prodotti. Cosa sta succedendo e come sta andando? Allora, per quanto riguarda il sistema agricoltura in Italia non siamo messi tanto bene, perché siamo in balia delle multinazionali, delle importazioni. Per quanto riguarda l'Emilia Romagna, ahimè, forse lì hanno abbandonato un po' per troppo tempo quello che è il sistema di manutentorio degli scoli consortili privati e in capo alle regioni, quindi al genio civile. Poi dobbiamo comunque allinearci che in futuro sarà sempre così, anzi sarà peggio di così. Le famose bombe d'acqua arriveranno sistematicamente in tutti i periodi dell'anno, quindi dobbiamo essere pronti a manutentare molto più spesso e abbandonare quella logica di servizio verso chi vuole essere gli ambientalisti di turno, perché gli alvei dei canali devono essere puliti, devono essere non diserbati con sistemi chimici, perché deve esserci comunque un apparato radicale consolidato negli alvei, quindi questo deve essere fatto. L'ho detto anche in un convegno di recente che dobbiamo comunque prepararci a un futuro diverso di quello che è stato fino adesso.
Abbiamo Luigino da Cairano San Marco, vai Luigino. Buongiorno. Buongiorno. Volevo fare una richiesta al suo ospite, visto che insomma è da parecchio tempo che viene eletto, quindi di conseguenza è ben conosciuto. C'è una legge che possa punire quelle persone, quei ragazzi, suppongo siano ragazzi, che vanno a spruzzare su tutti i posti, sulle case e soprattutto sui luoghi pubblici, luoghi statali, luoghi comunali? Santo cielo, stiamo diventando, più mi sposto più mi rendo conto che andiamo sempre peggio. Non so, insomma, c'è qualcosa, c'è uno che il figlio che va a sporcare il muro di una casa o di un posto comunale, papà deve rendersi conto di pagare per farlo pulire, per mettere a posto, non si fa niente, santo cielo. C'è una legge oppure è così che non si può fare? La ringrazio della risposta che me la dà. Buona giornata. Grazie Luigino, ne parlavamo proprio prima di iniziare la trasmissione proprio col sindaco Presti, di questi baby gang, di questi ragazzi che si comportano male, ragazzi e ragazze, non parlo solo al maschile ma anche al femminile, pene veramente lievissime, e invece secondo me dovremmo iniziare a fare qualcosa di diverso. Prego sindaco. Sì, oggi questo si chiama imbrattamento, Luigino. Ci sono delle norme chiaramente, se siamo in presenza del luogo pubblico c'è scatta ovviamente comunque anche l'azione anche d'ufficio, o molte volte se è di lieve entità il danno bisogna fare una querela e chiedere la punizione dei colpevoli. Purtroppo le leggi in questo senso sono lacunose. Chiaro è che abbiamo visto cosa sta accadendo negli ultimi tempi, questi pseudo-ambientalisti, ma che in realtà poi sono dei delinquenti formalmente, e per attirare l'attenzione, per farsi pubblicità sulla stampa, sporcano le nostre opere d'arte, sporcano il nostro patrimonio, che è il patrimonio veramente. L'Italia si basa sulla cultura, sull'arte, sulla bellezza, che tutti dal mondo vengono qui a visitare, e queste persone che deturpano e sporcano il nostro patrimonio culturale e artistico, capite bene insomma che ci vorrebbe una legge forte, ma parimenti anche andrebbero puniti anche coloro che sporcano anche i muri nelle città o la proprietà privata. Ci sono delle norme oggi che consentono, ma come dice appunto Mirella, sono molto lievi, quindi non spetta purtroppo a me o a noi fare le leggi, però è un appello che facciamo a chi ha il potere e ha la possibilità di legiferare all'interno del Parlamento, insomma di fare qualcosa per mettere un freno a questo fenomeno veramente di brutta e bassa lega comunque da parte dei nostri giovani. Allora, io ho aperto questa trasmissione parlando di solidarietà questa mattina. Lei conosce veramente bene la mia realtà, era anche in provincia dove io ho il banco solidale, che ripeto questa mattina poi è aperto, per capire che forse i sindaci avranno un enorme problema, perché anche il sociale verrà delegato ai sindaci. Non sarà più la regione che si occuperà di sociale, ma sarà delegato ai sindaci. I sindaci dovranno fare quadrato con i loro assessori e dare delle risposte, ma non le sembra che sarà un lavoro immane e che ci voglia una competenza incredibile per riuscire a dare risposte a questi cittadini che non hanno fatto nulla di male, ma si sono trovati nel momento sbagliato, ma nel posto sbagliato? Parlo anche come lavoro, perché tantissimi hanno perso il lavoro, perciò vuol dire perdere la dignità, avere dei figli, non riuscire a dare l'ABC a questi ragazzi. Se vengono a fare la spesa, pensate voi se riescono a dare l'ABC, o stamattina anche i centri estivi che sono partiti e sono gratuiti per tutti quei bambini e quelle famiglie che non riescono a pagarli, grazie a questa grande famiglia che ho e di questi sponsor che trovo nella mia strada. Ecco, un grande impegno, sindaco. Siete sempre nel cuore pulsante di quello che è proprio il problema della solitudine, della povertà, della mancanza di soldi. Prego. Beh, innanzitutto, come diceva prima Mirella, la regione è distante, il problema non lo affronta la regione quando c'è un problema sociale, ma lo affronta l'amministrazione con a capo il sindaco e il suo assessore o l'assistente sociale.
Io in questi giorni qua ho proprio delle problematiche legate ad alcune situazioni in paese di alcuni cittadini e non posso andare a bussare a chiedere a qualcuno che venga a prendersi cura del problema dei miei cittadini, ma devo essere io, con quello che ho, gli strumenti oggi che la legge mi dà, a cercare in qualche maniera di aiutare queste persone, e non è facile. Non è facile per due ragioni. Innanzitutto perché ci vorrebbero figure idonee ad avvicinare queste persone e prendersene cura, e soprattutto ci vorrebbero anche le risorse economiche, cosa che non abbiamo. Quindi dobbiamo fare in maniera molto artigianale, in qualche maniera il fai da te. Dobbiamo cercare, adesso la mia assistente sociale mi ha chiesto appunto comunque di affiancarla, di un aiuto per poter dialogare, visto che io insomma ho anche la fortuna di conoscere molto bene il territorio nel mio paese, ma ne conosco bene un territorio, il paese lo conosco perché conosco bene le persone, e cerco in qualche maniera di spendermi per poter aiutare queste persone in difficoltà. Però la mia sola parola, la mia sola presenza o la mia mano tesa non è sufficiente, ma ho bisogno poi, una volta che la persona diciamo si aggrappa alla mia mano, di avere poi una struttura, una rete che possa fare il resto del lavoro per permettere a queste persone di ritrovare la propria dignità, di ritrovare una dimensione comunque del vivere in maniera regolare, in maniera normale. Quindi sì, effettivamente il problema sociale nei prossimi anni sarà veramente un grossissimo problema, una grossissima piaga, laddove le risorse che vengono stanziate sono sempre più limitate. Allora, e mi rivolgo anche al Presidente Mori, ma questo lavoro che manca, eppure io vedo tantissimi giovani che potrebbero essere impiegati, però non si possono prendere, eppure li paghiamo queste persone, li aiutiamo, ecco, perché sono qui, perciò diamo loro un alloggio, diamo da mangiare, cerchiamo di accudirli, però non possono lavorare finché non hanno il permesso di soggiorno. Ecco, questo lo trovo una cosa inaudita, perché si potrebbero benissimo impiegare in situazioni disperate. Guardate che numeri mancano anche nel mondo dell'agricoltura, ma finché non ci sono le carte a posto non si sa. Però li teniamo là, sono là, fermi. Parlo di ragazzi di 20 anni con una forza enorme, con un'energia incredibile, e manteniamo i burocrati, però ecco, manteniamo loro che mettono paletti dappertutto, mentre questi ragazzi avrebbero anche voglia di fare, ve lo posso assicurare perché gliel'ho chiesto. Prego, Presidente Mori. Grazie della domanda che mi ha fatto, signora. Le posso rispondere immediatamente che l'Italia ha un enorme bisogno di manodopera, dall'agricoltura all'artigianato all'industria. Però purtroppo sono venuti in Italia negli ultimi decenni una miriade di chiamiamoli fra virgolette clandestini, ma sono comunque persone umane che hanno bisogno e che scappano da posti non felici come l'Italia. Però dobbiamo anche pensare di regolarizzare quelli che è possibile regolarizzare e rimandarli al loro paese, aiutare il loro paese, quelli che qui in Italia non possono rimanere, perché l'Italia non può essere rifugio per l'Africa. L'Italia comunque deve avere a sé, e questo mi rivolgo alla parte istituzionale, al Parlamento, deve fare delle normative in maniera di avere dei flussi migratori corretti e poter utilizzare quei flussi migratori quant'altro. Questo è il mio pensiero. Dobbiamo essere veloci, perché altrimenti questi signori che arrivano in maniera anche clandestina delinquono e magari sono a bersaglio degli spacciatori e quant'altro. Siamo in ritardo fortemente, l'Europa ci deve dare una mano e questo governo credo che sia nella strada giusta per sistemare un po' le situazioni qui in Italia. Sentiamo Domenico Presti. Beh, sicuramente qualcosa si sta facendo riguardo alla sistemazione della rotta
del Mediterraneo, ma non solo, per frenare queste persone qui, perché giustamente, come dice il Presidente, noi non dobbiamo essere ipocriti, non possiamo accogliere poi tutta l'Africa, noi non possiamo veramente comunque essere il porto sicuro per milioni e milioni e milioni di persone. Abbiamo bisogno sì di manodopera, ma queste persone qui dovrebbero venire qui, avere una dignità e non che debbano vivere in baraccopoli come vediamo nel sud del nostro paese, e venire qui ed essere sfruttate nella manodopera. Quando si parla di manodopera, diciamo, che passiamo il termine regolare, chiamiamo così regolare, che poi regolare molto non lo è, e poi invece c'è la manodopera irregolare che finisce nelle mani della criminalità organizzata, che adopera queste persone qui per farli spacciare, per farli rubare, oppure anzi per derubarci o fare chissà quanti altri reati. Vedete comunque che i reati purtroppo predatori o anche i reati violenti sono cresciuti. Qualcuno fa un paragone sul numero di abitanti, che siamo 58-60 milioni noi, e quindi fa il paragone con chi delinque che arriva qui, ma di fatto, se guardiamo l'asticella, chi viene qui dai paesi africani, non solo, di delinquenti, insomma, purtroppo ne abbiamo tantissimi, e i reati che commettono sono molti di più rispetto comunque al numero di italiani in base agli abitanti. Quindi questa è una cosa che dovrebbe fare anche riflettere le persone, che molte volte danno aria alla loro bocca, e poi vediamo che molti di loro sono protagonisti in moltissimi casi sui mezzi di trasporto, violenza sulle stazioni ferroviarie, sugli aeroporti, sulle strade, si rendono comunque protagonisti di episodi molto gravi, molto tristi e anche abbastanza comunque antipatici per il vivere civile. Quindi penso che quello che dice il Presidente, secondo me, io lo condivido in pieno. Va fatta una rotta e far entrare, noi abbiamo bisogno di manodopera, dobbiamo far lavorare, non dimentichiamoci che gli italiani, Mirella, noi siamo da sempre un popolo di migranti, ma siamo anche migranti che sono andati lì dove sono andati, hanno costruito comunque delle realtà straordinarie. Basti pensare all'Australia, al Sud America, all'America stessa, anche se ahimè abbiamo anche esportato forse la malavita, ma noi stiamo importando la malavita di tantissimi paesi qui, non solo la gente buona. Io preferirei la gente buona che fosse in maggioranza, che viene qui a lavorare da noi. Abbiamo Giuseppe da Villa Orba. Ciao Giuseppe. Salve, buongiorno a tutti voi. Sento sempre il discorso del lavoro, dei giovani che non trovano, dei giovani. Salve, buongiorno a tutti voi. Sento qua che si ripete il discorso del lavoro per i giovani clandestini che arrivano, eccetera, eccetera. Allora, non si può, è vero che qua in Italia abbiamo bisogno di manodopera, perché io girando qua nel nostro Veneto, che in giro partito, vedo tantissime tabelle, avvisi su per i cancelli dei muri delle fabbriche, cercasi questo, cercasi quello. Ma qui la politica ha sbagliato tutto. Quando io avevo la mia età di lavoro, ormai sono in pensione da tanti anni, sono felicemente in pensione, ma alla mia età, dunque sono andato a fare l'apprendista, si cominciava, l'apprendista per esempio metà meccanico. Però se avevi la terza industriale, già eri infarinato. Quello che andava in ufficio perché aveva la terza commerciale, questo è lo sbaglio, hanno tolto le scuole professionali e quindi se mi viene qua qualsiasi del mondo che ha 30 anni o 25, non ha né scuola, è come si dice né arte né parte, non ha mai lavorato, specialmente un magrebino dall'Africa, come può un uomo che ha una piccola industria, un commercio, assumerlo? Potrà assumerlo se proprio ha bisogno di un sacchi, come si diceva una volta, va al poco a scaricare sacchi. Non può pagare uno con quello che costa un dipendente, che lo deve mettere immediatamente a lavoro perché gli faccia funzionare, faccia dei pezzi, non sa disegnare, non ha imparato niente, siamo qua a dire. Gli africani devono, anche il mondo stesso, noi, tutto il mondo, come hanno fatto i cinesi, per le coppie devono fare un figlio, se ne fanno due vanno in galera, perché si sono accorti che
in Nigeria crescono al ritmo di 6, solo la Nigeria, crescono al ritmo di 6 milioni di individui all'anno. E allora dove sta tutta questa storia qua? Non può reggere. È come due aquile quando si prendono un territorio perché fanno il nido per natura, sanno che devono coprire e difendono un tot chilometri quadrati di territorio e nessun'altra coppia può entrare là, perché la attaccano e la fanno fuggire. La scuola professionale era il cardine, qua ai miei tempi chi aveva la scuola professionale era già qualcosa e trovava subito lavoro. E io attualmente che ho delle qualifiche specializzate in carpenteria, in saldature eccetera, sempre che dopo ho fatto anche un altro mestiere, vincendo il ferroviere, vincendo un concorso pubblico, anzi ho rinunciato anche a 2 concorsi a posti statali, sono rimasto fino a 30 anni nel privato. E questo perché? Perché quando si aveva la base dello studio, e quello ha fatto sì che è arrivato anche il miracolo economico italiano. Non bisogna essere senza essere tutti ingegneri, anzi, io a Treviso che lavoravo in una grossa industria, erano gli ingegneri stessi, stessi ingegneri che venivano a consultarci con noi, posso prendere questo lavoro perché le difficoltà sono così e colà. E gli operai più anziani che erano di mestiere dicevano sì, si può fare così perché facciamo così, facciamo colà. Come si può prendere milioni di persone? E poi appunto quando si dice cosa fanno i giovani? Vanno a drogarsi per recuperare qualche soldo in giro per le piazze, per le stazioni. Avete visto la fine che ha fatto quella io non metto voce sul giudizio in Arabia Saudita che hanno l'accusata che aveva della droga. Avete visto le loro leggi in 2-4? Sta in carcere. Ieri hanno dato la sentenza, 6 mesi di carcere, e quando uscirà nessuno può andare a trovarla, neanche il consolato, parlano solo fra i consoli, ma così, ma colà. E quando ha finito i 6 mesi di carcere sarà immediatamente espulsa dall'Arabia Saudita. Allora bene, noi abbiamo tutto il Maghreb, marocchino eccetera, che viene qua a vendere droga. E gli altri però vedi che le loro leggi le fanno rispettare. Arabia Saudita, via. E c'è anche la pena di morte per spacciatori di droga. Leggete anche i giornali di oggi, l'articolo e spiega un po'. E allora ci vuole più serietà e colpire chi non ha voglia di lavorare. Perché se uno, va bene, non siamo appunto tutti ingegneri o periti, però nei campi eccetera ci sono anche dei semplici operai, manodopera, si raccoglie l'uva, non so, le patate, i carciofi, le cose là, va bene, ma per il resto se non ci diamo una raddrizzata per fare seriamente, socialmente, far rispettare la legge e mandare i giovani a scuola, qui non si va avanti. Molte fabbriche chiuderanno per mancanza di manodopera. Grazie, buongiorno. Bene, allora andiamo a vedere cosa è successo all'integrazione Electrolux, visto che parliamo di lavoro, andiamo a sentire. Doccia gelata anche perché nelle precedenti incontri avevano sì significato una difficoltà di mercato, ma non di queste dimensioni. 10 giorni di cassa integrazione ordinaria per almeno 1 migliaio di lavoratori dello stabilimento Electrolux di Susegana. Notizia che arriva a pochi giorni dall'accordo raggiunto tra sindacati e azienda per un pacchetto di investimenti per 110 milioni fino al 2026 nel sito produttivo trevigiano. Ora la comunicazione della CIG legata ad un calo significativo delle vendite di frigoriferi. Avevano previsto inizialmente 750.000, poi 700, poi 670, adesso 640, e quindi i numeri sono significativi e adesso cominciano a preoccupare, perché finché fai un giorno di cassa, 2, ogni tanto anche sulle retribuzioni un peso, adesso sono 8-9 giorni consecutivi e questo falciderà in maniera pesante la retribuzione nel mese di giugno. Dopo la giornata di lunedì scorso, cassa integrazione dal 15 al 26 giugno. Tanti giorni consecutivi così
non ho ricordi personali. Breda spiega come le cause siano diverse: da un lato immobilieri che si stanno fermando per la recessione europea in corso, mentre in Italia si sentono gli effetti della frenata del superbonus edilizio 110%. A livello nazionale il sindacato dei metalmeccanici ha proclamato 4 ore di sciopero il 7 luglio nei settori particolarmente in crisi, ma prima di questa data ci saranno altri 2 importanti appuntamenti. Il 20 di giugno hanno convocato un tavolo sull'elettrodomestico al Ministero e non escludo che la spinta che arriverà da tutte le parti, aziende e sindacati, sia quello di vedere, di riprendere, di fornire degli interventi industriali, di politica industriale che favoriscano la ripresa e il rilancio dei vari settori. E poi il 26 è già convocato il Consiglio, le RSU, la rappresentanza dei lavoratori, per un nuovo incontro per fare il punto dei nuovi livelli che eventualmente arrivano. Allora, so che abbiamo Sandra da Padova in linea, le chiedo di attendere perché vorrei sentire anche come commenta Bruno Mori, Presidente Veneto Futuro Agricoltura, queste dichiarazioni, questa cassa integrazione, questo mercato che non decolla. Prego. Beh, una cosa è certa, che in Italia negli ultimi periodi, negli ultimi anni, c'è un sistema che bisogna, credo, invertirlo, e cioè dare la possibilità ai giovani che ci sia un ricambio, un turnover. Non è pensabile che su determinati lavori ci siano persone da 65 anni ancora sui tetti delle case o sui pali dell'Enel. Quindi credo che dobbiamo invertire un po' la tendenza e dare la possibilità ai giovani che hanno più voglia, più energia e più elasticità anche mentale di poter lavorare e non certo con dei contratti completamente precari come abbiamo avuto fino ad adesso, ma con contratti molto più lunghi nel tempo, per dare la possibilità anche di crearsi le famiglie, perché abbiamo anche un sistema demografico enormemente in calo. Quindi dobbiamo essere vicini alle nuove generazioni e non allontanarsi. Le istituzioni si stanno allontanando sempre di più alle nuove generazioni. Bravo Presidente, bravo. Diamo la linea a Sandra, se no non ce la faccio. Vai Sandra. Ciao Michela e buongiorno agli ospiti. Io sento varie... allora, per quanto riguarda l'apprendistato, sono stata anche io un apprendista, dunque ne so, non ho 20 anni. I giovani bisogna prepararli, perché per quanto bravi, per quanto buona volontà, uno che va, sui tetti o che va e fa il muratore, allora delle volte non si mettono il casco, perché io ho sentito altra gente che magari gli danno tutta l'attrezzatura e poi un po' per leggerezza. Dunque ci vuole una preparazione e là ci siamo. Io ieri, tra le varie cose, ieri sera, ho sentito di Berlusconi. Allora posso spendere una parola. Io ho avuto modo tanti anni fa di vedere Milano 2, perché lavoravo per una ditta milanese che aveva anche la sede a Padova. E devo dire una meraviglia. Uno può essere anche non d'accordo a livello politico, però poi ho girato sulla 7, che sappiamo di che tendenza è, e ho visto una meschinità di fronte alla morte. Io credo bisogna veramente essere come dice qualcuno, e non dimentichiamo che ci sono 40.000 posti di lavoro che ha dato quel signore, con tutti i pro e contro che può aver fatto. Allora io mi chiedo perché di fronte alla morte siamo così meschini. Io veramente ci sono rimasta male, indipendentemente può essere simpatico o antipatico, era un farfallone, le donne, però uno che subisce 38 processi ha avuto veramente una forza eccezionale e ha creato il governo e dà lavoro. Allora bisogna anche rispettare chi procura lavoro, indipendentemente che sia di destra o di sinistra. Ho detto tutto e saluto ad Ale.
Vi saluto. Grazie alla nostra Sandra. Prego, Domenico Presti. Beh, io mi associo a quello che ha detto la Sandra, cioè io ho letto gli articoli di alcuni giornalisti faziosi, che è una vergogna, dove hanno insultato in tutti i modi possibili e immaginabili Silvio Berlusconi. E che se ne dica, io penso che sia stato un grande statista, un grande uomo, ha fatto una politica estera che nessuno ha mai fatto, poi ognuno la può pensare, vedere e interpretare come vuole. Lo hanno demonizzato, io penso che sia l'uomo più processato della storia italiana, forse non solo, lo hanno perseguitato in tutti i modi possibili e immaginabili, ma non lo hanno mai e poi mai abbattuto. Quindi credo che nessuno, forse, come dice la signora, avrebbe mai resistito a una persecuzione di questo genere. Credo che neanche la Santa Inquisizione abbia fatto così danni come ha fatto comunque la giustizia comunque contro Berlusconi. E penso che se guardiamo il panorama nazionale, credo comunque ognuno dei rappresentanti può darsi comunque qualche scheletrino nell'armadio, magari ce l'ha, forse anche quelli di sinistra che hanno puntato molto il dito in maniera molto becera, e vedere che io ho letto, mi pare, il Fatto Quotidiano di una vergogna inaudita, di una violenza, le parole che ha proferito il direttore lì, cioè una cosa veramente, comunque un giornale che secondo me comunque andrebbe preso e buttato proprio nel cestino. Io non lo compro, non mi ho comprato, né mai lo comprerò, perché non si può, bisogna appunto rispettare le idee degli altri, bisogna comunque avere rispetto non soltanto davanti alla morte, ma anche nella vita bisogna rispettare le idee degli altri, e molte volte la politica non si fa più nel Parlamento, ma la fa la TV attraverso dei conduttori molto faziosi, molto esposti, e sono poi tra l'altro utilizzati appositamente dalla politica per convincere e far cambiare opinione alle persone. Ma vedete, oggi non siamo più tutti sciocchi, il giornale lo leggiamo, moltissimi lo leggono, c'è molta informazione che viaggia su molti canali, alcuni si fanno abbindolare, altri no, quindi inviterei anche la TV di sinistra a smetterla di dare la caccia alle streghe e di mettere ogni volta le croci su alcuni esponenti politici del nostro paese. Paolo da Montagnana, ciao Paolo. Buongiorno Mirella. Buongiorno. A te e ai tuoi ospiti. Lasciami spendere 2 minuti, Mirella, sul discorso Berlusconi. Allora io credo che con la morte di Berlusconi siamo arrivati all'ultimo degli statisti in politica, l'ultimo. Perché sai che io dico che la politica oggi sono solo dei fighetti vestiti bene e basta. Io dico solo che chi ne sta parlando un po' male in questi momenti non sa cosa dice, perché questo uomo, un uomo che ha dato lavoro a tante persone, a tante, e tante in questi giorni hanno detto che era una persona che si metteva anche con la scopa a dargli una mano se era possibile. Allora io dico che prima di parlare vediamoci dentro un po' tutti quelli che lo stanno criticando. Io lo considero l'ultimo statista della politica italiana. Come industriale lo considero un grande industriale perché ha dato lavoro a tanta gente. Come sportivo ha portato il Milan agli ori, ha portato il Monza in Serie A, e io credo che ci dobbiamo levare tanto di cappello, per carità. Tutti abbiamo qualche pecca nella vita, tutti abbiamo, non è l'unico lui. E io credo che anche quelli che gli stanno dando conto, tipo il giornale che ha appena parlato il suo ospite, mi sembra che sia il Fatto Quotidiano. Travaglio, non so se si può considerare giornalista quell'uomo lì, E io dico solo che chi ne parla male di una persona che ha fatto del bene solo perché ha l'invidia della persona, di come sta gestendo insomma la vita e tutto quello che ha fatto quest'uomo. Io dico solo, è l'ultimo statista che abbiamo avuto, basta. Perché io sono uno di quelli della vecchia politica ancora che credeva nella politica degli statisti come Craxi, come Andreotti. Questo secondo me è l'ultimo. Gli altri che ci sono adesso, che arriveranno, sono solo della politica dei fighetti vestiti bene.
Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao Paolo, lo andiamo a sentire, andiamo a Treviso, questa petizione no lutto Berlusconi, andiamo a sentire. Questa solennità e questo riconoscimento non sono adatte per questa figura, è veramente un omaggio sbagliato, va contro la verità storica su Silvio Berlusconi. Una questione di principio, una presa di posizione doverosa. La racconta così Lorenzo Brutti, 42enne informatico di Mogliano, la decisione di lanciare su Change.org una petizione per chiedere la revoca del lutto nazionale nel giorno dei funerali di Silvio Berlusconi. Una scelta vissuta come una beffa, se si pensa al passato anche recente. In Italia il lutto nazionale non è stato proclamato per Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. Invece, spiega Lorenzo, si è deciso questo omaggio per quello che nel testo della petizione si definisce uno spregiudicato utilizzatore finale dello Stato e del Parlamento che più volte ha sfruttato per emanare leggi che lo proteggessero dai procedimenti penali a suo carico. Una nota, insomma, stonata. Stonata perché offusca tutte le ombre che hanno fatto parte della storia politica di Berlusconi e sembra un tappo per mettere a tacere qualsiasi memoria futura sulla sua figura. È stata una figura molto divisiva tra chi lo sosteneva e chi era contrario alla sua visione politica. In questo modo è un velo che nasconde ulteriormente tutte le ambiguità. La petizione è partita in queste ore, nessuna velleità di cambiare il corso delle cose, ma una presa di posizione che resta chiara: dire no a una beatificazione giudicata umiliante per il Paese. L'abbiamo lanciata sapendo comunque che non cambierà le cose, ma per esprimere dissenso nei confronti di questa decisione. Ovviamente non cambieremo il protocollo, non riusciremo a raggiungere l'obiettivo della petizione, ma è comunque importante sentirsi liberi di poter dissentire. Allora, sentiamo come commenta il Presidente Veneto Futuro Agricoltura Bruno Mori. Prego Presidente. Diciamo che in questi giorni si sta parlando purtroppo della morte del nostro ex premier Berlusconi. Io condivido quello che ha detto il sindaco poco innanzi, che comunque è stato un leader, comunque ha dettato la storia di un trentennio dell'Italia nel bene e nel male, ma credo che comunque è stato un grande imprenditore, è stato un grande tifoso delle sue società calcistiche e quindi dobbiamo dare dei meriti. Mi è venuto un sussulto ieri leggendo quello che ha scritto il Foglio, perché non è giusto se una persona è viva, ma è ancora meno giusto se una persona ci ha lasciato e è andato all'altro mondo. Quindi io credo che chi ha avuto il coraggio di essere al servizio del sistema Italia, dell'imprenditoria privata, del sistema calcistico, dell'Italia in generale, credo che dobbiamo solo ringraziarlo. Quindi mi dispiace che succedano queste cose. Delle volte mi domando, ma succedono solo qui in Italia? Perché in altre parti del mondo non succede. Delle volte la troppa democrazia porta anche a queste situazioni. Io la vedo così. Sentiamo anche il sindaco Domenico Pressi, prego sindaco. Ma Presidente, io più che democrazia la chiamerei invidia sociale. Vedete, io ho una teoria mia personale, no? Lo dico anche agli componenti della squadra che ho il piacere e l'onore di guidare per amministrare il mio paese. Quando uno tende e invidia un'altra persona, usa dell'energia per farlo, ma è un'energia che è distruttiva per se stesso o per se stessa. Quindi
noi abbiamo questa capacità, noi italiani, di invidiare chi è più bravo. Io nella mia vita ho sempre cercato di guardare a chi è più capace di me, chi è più bravo per evolvermi, per crescere. L'ho fatto quando facevo il carabiniere, lo faccio adesso ancora oggi che amministro il mio paese, cerco sempre di rubare a qualcuno comunque le capacità che ha e cerco comunque di guardare comunque a chi veramente comunque ha delle capacità o chi ha i numeri anche per rischiare. Cioè, adesso che ne parliamo? Io vorrei prendere uno per uno queste persone che hanno emesso sentenze e giudizi e guardare nella vita loro chi sono, che cosa hanno fatto. Credo che gran parte di loro siano dei falliti, perché non hanno altro da dire. Cioè uomini così come Berlusconi non credo che ne nascono tutti i giorni, signori miei. Non ne avevamo tutti i giorni, magari ne avessimo a bizzeffe di uomini così. Possono anche essere discutibili, sì, per carità. I santi sono in paradiso, gli uomini sono peccatori, siamo peccatori gli uomini, possiamo sbagliare, commettiamo gli errori. Però un uomo così non è che nasce domattina di nuovo. Uno che si è fatto da nulla, che è arrivato dove è arrivato e nessuno gli ha regalato nulla. Cioè, quindi di cosa stiamo parlando? Beh, insomma, nessuno gli ha regalato nulla, è da tutto da verificare. Per carità, cerchiamo di non difendere difendibile. Io lo difendo. Ha perso anche dei processi, perché allora mettiamo sul piatto tutto, c'è ha pagato gli errori che ha fatto, li ha pagati. Allora, ecco, ma se mettiamo sul piatto il buono che ha fatto, supera di gran lunga comunque gli errori che può aver commesso. Quanta gente ha commesso errori in questo paese e non li ha pagati? Parliamo anche di questo. Quando ce ne sono di persone comunque che hanno sbagliato e non pagano, perché in qualche maniera la fanno franca? Di cosa stiamo parlando, Mirella? Ma di cosa stiamo parlando? L'abbiamo demonizzato quest'uomo? No, stiamo dicendo che non dobbiamo però neanche santificarlo. Cioè, per carità, ma guardiamo che abbiamo oggi in politica, stiamo parlando di questo. Dai. Ha fatto e non ha fatto, inutile che ce la giriamo, perché questa è la storia. È più il buono che ha fatto, che lascia, che quello che gli errori ha commesso. Questa è la posizione, però bisogna essere un po' neutri, non dare un binario unico. Abbiamo Vladimiro da Rovigo, vai Vladimiro. Posso parlare? Vai Vladimiro, vai. Allora, l'articolo 54 che parlava con disciplina e onore, ma chi che stabilisce poi che la disciplina e l'onore giusto, porgo un esempio, è quelli che per esempio vuole riprendere il servizio, che ritorni il servizio obbligatorio della leva militare, o quelle persone che dà fastidio anche i voti che dà a scuola, oppure è per esempio i ragazzi, bravi ragazzi per carità, ma di ultima generazione, che fa quello che pare, perché loro lì va anche a interrompere, a bloccare il traffico nelle strade chi che va a lavorare. Oppure è disciplina e onore è per quelle persone, al contrario, che va in giro di notte, non dico che fa le ronde come che voleva Bossi anni fa, ma che va in giro di notte perché sei ladri che va in giro per le case, che ruba, spacca e quindi per difendersi fa quello lì. Oppure anche è capitato nel tuo studio adesso, prendiamo Berlusconi, no? Berlusconi sa un furbacchione enorme, sa l'italiano tipico, ma quello che mi importa da dirmi adesso è che Berlusconi ha spaccato in due in maniera netta il paese. Qual è la disciplina e l'onore, quello che intende la Costituzione? È quello che è rappresentato da Berlusconi? O da quelle persone che è l'opposto esatto di Berlusconi? Cioè, la Costituzione italiana purtroppo è stata fatta in un periodo o da persone che avevano in quel momento un motivo di avere uno spirito unitario anche nel pensiero. Ma l'Italia non è questa cosa. L'Italia è spacchettata, è frammentata al massimo e quindi la Costituzione non potrà mai essere applicata e interpretata nella maniera, tra virgolette, giusta. Perché dipende sempre chi che sarà la persona che la va a interpretare. E questo per esempio dà lo spazio ai magistrati di interpretare le leggi e quindi per uno Berlusconi non deve neanche essere processato e per un altro Berlusconi deve essere andato in galera. E mi dicono Berlusconi con un unico pensiero, e il fu non ne parliamo più. Cioè adesso che sei il governo Meloni parliamo della realtà attuale. Ecco, mi penso che tutto questo spaccamento, queste divisioni e via parlando,
veramente spinga a una riflessione. Questo paese qua ha davvero bisogno di due cose: che sia riconosciuto in modo ufficiale, quasi istituzionale, se no addirittura, le differenze che hanno nel paese. E un altro, che è importante, uguale, che sia un luogo istituzionale o anche una persona, entrambi, che stabilisca, per dire parole povere, per questo periodo di anni mi so la persona o l'istituzione che dà l'interpretazione autentica di quello che dice la Costituzione, e tutti si adegua. Quando si tornerà a votare non va bene questo, se cambia. Se le istituzioni, come dire, se ci danno la preferenza. Va bene. Se le istituzioni riescono a rappresentare questi due aspetti della società, che in Italia è, come dire, ineliminabili, cioè le differenze che esiste del pensiero, della cultura, ma anche geografiche, ma è in più che sia un luogo delle istituzioni e una persona che rappresenta il pensiero di quel momento. Ecco, se questo probabilmente si elimina anche figure tipo Berlusconi, cioè tipo i santi che viene a fare i miracoli. La gente deve pensare ella stessa a vivere, non avere i miracoli da altre persone. Se si riesce ad avere a questo, forse l'Italia si può rimettere in sesto, altrimenti sarà sempre una guerra per bande, sarà sempre una divisione nei quali i furbi prevale, che sarà i poveri che riuscirà a sopravvivere solo grazie al volontariato di chi, Mirella, e c'è una questione, cioè, come dire, questa è la realtà dell'Italia. Berlusconi è il fu, basta, non ne parliamo più, ciao. Grazie Vladimiro, salutiamo anche Rovigo, avete chiamato dappertutto anche questa mattina. Presti, come ci saluti? Ma io credo che la politica, prendiamo gli americani, è divisa in due fazioni, se vogliamo chiamarle fazioni, o in due schieramenti. La politica inglese è lo stesso, cioè penso comunque che ci sia un conservatori laburisti, democratici progressisti, democratici comunque siano da noi, c'è la destra, c'è la sinistra. Penso che sia normale comunque che il paese sia diviso in due, ci deve essere comunque anche la democrazia, vuole comunque siano delle idee diverse. Ma da ex carabinieri, ecco, questo lutto cittadino che prende il cuore pulsante del popolo italiano, che è la morte di Falcone e Borsellino, che non è stato fatto il lutto nazionale. Tu da carabinieri avresti fatto il lutto nazionale se avessi governato per queste due figure che hanno cercato veramente di dare quella verità nascosta, occulta, che c'è e che nessuno ce ne vuole parlare e che nessuno la vuole spiegare? Beh, io innanzitutto da carabiniere, magari da siciliano, sicuramente comunque avrei problemato di lutto nazionale, perché se ci sono degli uomini che hanno contrastato fermamente la mafia e hanno cambiato ovviamente comunque anche il volto, se vogliamo, del nostro paese, sono queste due persone. Quindi sicuramente tutta la vita è il lutto nazionale per loro. Però non metto in discussione neanche il lutto nazionale, e per me l'errore è stato allora e non oggi per Berlusconi, per esempio. È sempre stato allora a programmare il lutto nazionale per la figura sia di Giovanni Falcone che anche per Paolo Borsellino. Ti ringrazio perché era molto importante sentire. Chi non lo ha fatto, a mio avviso, ha commesso un errore, perché sono stati due uomini che sono l'emblema del servizio, ma non allo Stato, ma alla comunità. Perché se sono uomini che sono immolati per contrastare la mafia in Sicilia, quelli sono i primi sono stati i siciliani, e sono ancora i siciliani i primi a immolarsi comunque a combattere questo fenomeno che purtroppo non consente alla Sicilia di essere il paese che dovrebbe essere comunque, perché in Sicilia ci dovrebbe essere uno sviluppo industriale e soprattutto turistico che non c'è mai stato, che non è mai avvenuto, perché purtroppo la mafia ha sempre tenuto a gangli, ma la mafia comunque è sempre legata comunque al potere politico. E qui chiudiamo. Colletti bianchi. Grazie a Domenico Presti, come ci saluta. Grazie, Presidente Mori? Cos'è che ha detto, signora, scusi? Come ci saluta Presidente Mori? Ah, abbiamo finito? Sì, abbiamo finito già un'ora, Presidente. Allora io ringrazio lei e tutto lo staff per questo collegamento. Io spero che in un altro collegamento che faremo, se siete, parleremo anche di consorzi di bonifica, di cui io sono anche amministratore.
Grazie. Grazie Presidente Mori, ne parleremo perché non si chiamano bombe d'acqua ma si chiamano nubifragi che sfortunatamente, speriamo di no, ma si prevede che arrivino ancora e perciò ne riparleremo. Spero di averli in presenza perché con questo collegamento è andato molto bene. Grazie a Bruno Mori, Presidente Veneto Futuro Agricoltura, grazie anche a Domenico Presto, grande amico, sindaco di Arcade, primo mandato con Fratelli d'Italia. Grazie e pubblicità. Vi presento altri due graditi ospiti. Abbiamo in presenza Gianluca Codognato, responsabile comunicazione Adico, Associazione Difesa Consumatori. Abbiamo collegato da Verona Maurizio Framba, presidente di Federconsumatori Verona. Buongiorno anche a lei Presidente, grazie Buongiorno. di essere qui. Italia divisa, specialmente oggi, ecco, funerali di Stato, lutto cittadino. Io ho il Banco Solidale aperto, devo dar da mangiare a tante famiglie che non hanno neppure i soldi di far la spesa, ho i centri estivi aperti gratuiti e queste famiglie che non ce la fanno più, ecco, però si parla di altro perché i poveri non interessano a nessuno, gli anziani, i consumatori con le spalle al muso. Cosa ci racconta Presidente Framba? Intanto grazie dell'invito. Ci sono tantissime cose da raccontare. Sicuramente succedono degli eventi importanti, però poi bisogna fare i conti con la quotidianità della vita e la situazione non si presenta semplice. Non si presenta semplice perché il fenomeno dell'inflazione è un fenomeno che ormai sta cominciando ad avere caratteristiche sociali e di rischio di tensioni sociali. Adesso vediamo un attimo come provare a fare un ragionamento tra di noi, ma direi che oramai sono più di 15 mesi che in questo paese l'inflazione sta portando a conseguenze estremamente complicate per quanto riguarda i consumatori. E per consumatori si intendono tutti i cittadini di questo paese. Quindi bisogna porre attenzione e non parlare d'altro. Si può parlare di tutto, ma al momento rispetto all'inflazione si sta facendo poco o nulla. La ringrazio di averlo detto Presidente Framba, perché mi sembra proprio che veramente il focus dovrebbe essere centrato proprio su questo cittadino, su questo popolo a livello nazionale che veramente non ce la fa più. Abbiamo gli stipendi più bassi d'Europa, le pensioni con delle cifre che non si possono neanche dire, perché sono veramente di un umiliante unico, eppure noi continuiamo a pagare in Italia i burocrati, persone che non lavorano, e veramente stiamo penalizzando, abbiamo penalizzato quel mondo produttivo, quello che faceva girare l'economia, che erano i nostri artigiani, i nostri piccoli industriali, ecco, li abbiamo azzerati e l'economia non gira più perché erano loro che facevano girare, non le multinazionali, ricordatevi. Abbiamo sentito prima l'Electrolux che dice non si fanno più, non si vendono i frigoriferi, per forza chi ha più i soldi per comprare cioè io lo so perché ho il Banco Solidale e perciò non hanno il frigorifero in casa e se ce l'hanno non lo accendono perché non riescono. Volete capire che c'è un mondo di poveri perché si chiamano così, erano persone per bene che lavoravano tutte e due, perdendo il lavoro hanno perso la dignità e non sanno più sopravvivere. Pensiamo agli sfratti che ci saranno in questi mesi fra poco e i mutui che sono cresciuti. Allora cosa ci dice Codognato? Beh, intanto grazie per l'invito, porto anche i saluti del Presidente Garofolini, che purtroppo non è potuto venire, e dico che chiaramente stiamo sfondando quasi una porta aperta. Noi abbiamo fatto parecchi monitoraggi anche sul territorio trevisano e purtroppo i risultati sono eloquenti, perché dai risultati, parliamo della semplice spesa, quindi del semplice carrello della spesa. Una famiglia che nel 2021, mettiamo una famiglia media, questi sono dati Istat riportati sul territorio, in questo caso proprio trevigiano, una famiglia media che spendeva 500 euro fino nel 2021 ha iniziato a spendere
70 euro in più l'anno dopo e adesso addirittura 135 euro in più al mese di spesa. Ciò significa che se nel 2021 tiravo fuori 500 euro per riempire il mio carrello in maniera abbastanza normale, dignitosa, adesso se faccio la stessa spesa ne spendo 130 euro in più al mese, non all'anno. Avete sentito? Quindi... Renato da Chioggia, poi continuiamo, se no mi cade la linea. Certo. Gianluca, prego. Buongiorno a tutti, signora, lei sempre la sua splendida trasmissione. Grazie. E voi che mettete giustamente in mostra il problema grandissimo che ha tutta questa Italia, diciamo, è soprattutto che Sveglia Veneti la fa presente anche in Veneto. È il Veneto che è sempre stato il Veneto produttivo, è il Veneto del tiracariola, è il Veneto, fra parentesi, non voglio offendere nessuno, il Veneto Mona, perché noi siamo i Veneti Mona che tira la cariola per gli altri e paghiamo sempre per gli altri. Grande disgrazia poi, non abbiamo più nessuno, e qua prendo in gioco i sindacati, che non proteggono più la povera gente. Diciamo la verità. Dobbiamo ammettere la verità. Il signore a fianco giustamente è venuto là, illustra i numeri, ma poi di fatto, non per colpa sua che sia ben chiaro, di fatto nessuno si muove. Vedi poi la grande disgrazia che hanno fatto a suo tempo, donne in pensione 67 anni, donne magari che lavorano nelle cooperative, e sappiamo le cooperative, le donne che o fai questo orario o te ne vai a casa, 67 anni per mandarli in pensione. I problemi, ripeto, sono arrivati perché ci sono anche nel Veneto ex produttivo, ma non si muove nessuno. Apro una parentesi, grande disgrazia ha avuto l'Italia con la morte di Silvio Berlusconi, grande personaggio, il che si dica, grande personaggio, e grazie a lui ha rinnovato tutto quanto. Vi lascio con Viva la Repubblica della Serenissima Veneta. Buongiorno, grazie. Abbiamo sentito anche le riflessioni di Renato da Chioggia, prego Gianluca Codognato. Sì, allora, per quanto riguarda appunto il fatto che non si faccia nulla, io credo che anche il Presidente del Federconsumatori potrà confermare che noi associazioni, chiaramente per quello che possiamo, per quelle che sono le possibilità delle associazioni dei consumatori in Italia, perché chiaramente fossimo in Germania o negli Stati Uniti sarebbe diverso, devo dire che, ripeto, credo che me lo confermerà anche il Presidente di Federconsumatori Verona, insomma siamo sempre in prima linea con la tutela individuale, quindi con le persone che vengono da noi con le bollette da 700, 800, 1000 euro, per le quali dobbiamo andare a combattere dal primo all'ultimo minuto contro compagnie, contro aziende che siamo Davide contro Golia, ma vinciamo spesso, però devo essere sincero. Quindi ecco, io prego anche giustamente le persone che sono indignate per molte cose e che insomma tendono anche a dire nessuno fa niente, di guardare nel piccolo quello che facciamo, che possiamo fare noi come associazione sul territorio, Federconsumatori eccetera. Per le persone però, ecco, possiamo fare, diciamo, soprattutto una tutela individuale, quindi aiutarli al momento del bisogno. Per una battaglia più generale, là bisogna andare un po' oltre. Faccio un esempio, i prezzi. Ma come mai abbiamo dei prezzi così alti? Adesso, bene o male, il costo dell'energia si è abbassato. Noi sappiamo che i prezzi dei prodotti alimentari dipendono anche dal costo dell'energia, perché i trasporti, la benzina e tutto. Ma adesso cosa sta succedendo? Perché abbiamo degli aumenti a doppia cifra, esattamente come è successo dall'inizio del 2022. Riteniamo che ci siano delle speculazioni, le denunciamo, però a quel punto deve essere la politica, come era già stato annunciato che sarebbe stato fatto un controllo sulle speculazioni, e a quel punto è la politica che deve intervenire. Se c'è qualcuno che sta speculando sul nostro portafoglio, bisogna condannarlo e far tornare tutto in regola. Ecco, perché, ripeto, una spesa che ci costa 125 euro in più al mese, 125 euro sono il 10% di uno stipendio, anche abbastanza alto rispetto alla media. Quindi, ecco, diciamo, capisco l'indignazione, però, almeno per quanto ci riguarda, noi crediamo di fare il possibile, soprattutto nella tutela individuale. È vero, Codognato, però adesso mi rivolgo al Presidente Framba, è anche vero che questa speculazione ha un nome e cognome. Però, come al solito, la politica non ha il coraggio di colpire questi nomi. Sono nomi importanti, sono nomi che non devono essere toccati. A un certo punto è arrivata talmente alta questa speculazione che finalmente qualcuno ha detto no, fermiamoci, perché così non
non possiamo più andare avanti, ma si può continuare così? Può essere questo consumatore sempre con le spalle al muro? Perché voi vi date da fare, vi battete, ma non siete ascoltati, non abbiamo i controlli, ma no, perché non ci sono, non li vogliono mettere, perché se mettono i controlli è finita per tutti e ne guadagneremo noi, e questo non può accadere, ma assolutamente. Vuoi vedere che vince il consumatore, ma non esiste. Prego, Presidente. Beh, che vinca il consumatore dovrebbe essere la cosa più semplice e più scontata di questo mondo. In realtà il mondo non funziona così. È anche vero però, per mettere un po' d'ordine, come diceva il collega, ci sono stati degli eventi, degli avvenimenti, e dentro questi avvenimenti è cambiato un po' il mondo. La diciamo così: chi era più ricco è diventato più ricco, chi era più povero è diventato più povero. Guardate, ormai la situazione a livello di cittadini non si presenta più come una piramide con una base molto larga e un vertice molto stretto dove ci potrebbero essere i ricchi, ma molti sociologi parlano di effetto clessidra, e cioè ci sono molti poveri, molti ricchi, e in mezzo quello che era il ceto medio è completamente sparito. Cos'è successo? È successo che in realtà, rispetto a quelli che sono stati degli eventi straordinari, prima il Covid, poi la ripresa delle attività, poi la guerra, tutto quello che c'era sul mercato è stato accaparato da paesi, diciamo, più veloci rispetto all'Europa, nel caso specifico Cina e India, che si sono accaparate tutte le materie importanti per quanto riguarda la produzione, facendo aumentare i prezzi. I primi prezzi che sono aumentati sono quelli dell'energia. In realtà però oggi, a differenza di quella che era la situazione di un anno e mezzo fa, ed è qui la domanda vera, mentre il prezzo dell'energia si è ridotto, guardate, poi se c'è tempo lo approfondiamo, perché io faccio parte anche della Commissione Prezzi di Verona, quindi ho un osservatorio molto attento su quello che è l'andamento dei prezzi. Mentre i prezzi dell'energia si sono ridotti, parliamo a livello non tanto le bollette, a livello di compravendita sul mercato, quello che non si sono ridotti sono i prezzi dei generi alimentari. Ergo, chiedo, domanda, certezza in realtà, c'è della speculazione. La cosa importante rispetto a questo, guardate, è una novità dell'altro giorno, che finalmente il ministro del Made in Italy, che è Adolfo Urso, ha messo in moto la macchina per quanto riguarda il monitoraggio dei prezzi. E ha fatto dando indicazioni a livello di ogni regione di fare delle iniziative per monitorare i prezzi dei prodotti di largo consumo, il cosiddetto carrello della spesa, come diceva il collega. È un primo risultato, però questo risultato va ampliato, perché la rilevazione, controllo e monitoraggio dei prezzi non deve essere fatto soltanto a livello regionale, deve essere fatto anche a livello locale, all'interno dei comuni, all'interno delle città, e la struttura preposta per questo esiste, ed è la prefettura. Noi chiediamo con forza, come Federconsumatori e anche altre associazioni, che per realizzare questo monitoraggio, che poi vuol dire fare degli interventi specifici ad hoc su determinati prezzi, sia fatto in maniera più approfondita e più decentrata rispetto alla regione. Non è possibile. Però un momento, Presidente, se no mi cade la linea, non può essere. Abbiamo Laura Prego. da Padova, poi riprendiamo. Vai Laura. Pronto? Pronto? Prego. Pronto? Sì, ti sentiamo Laura, vai. Allora, volevo dire questo. Ho sentito che i comunisti hanno contestato il lutto nazionale per Berlusconi, ma vuole che sia permesso. A Berlusconi non aspetta il lutto nazionale, aspetta un monumento nazionale. È un personaggio enorme, ha aiutato tanta gente. È stato contestato dalla giustizia perché dicevano che era un donnaiolo. Ma quale uomo non è donnaiolo? E poi uno può fare quello che vuole? Scusi un po', non può andare. Quando le porche delle mamme le mandava le ragazze e dicevano fatevi dare più soldi che potete. Vuole che queste non hanno mantenuto queste persone, non sono state mantenute. Cosa hai fatto? Grazie Laura, abbiamo sentito anche la riflessione di Laura.
perché giustamente ognuno la pensa come vuole. Allora, come commentiamo invece quello che ha detto il Presidente Framba, ecco, questo consumatore che è l'obiettivo nostro, ecco, perché io oggi ho il Banco Solidale aperto e so cosa vuol dire, so cosa proprio non aver niente, non aver niente di niente, prego. Beh, intanto dico, per fortuna esistono realtà come la sua, perché evidentemente se no ci troveremo di fronte a situazioni, diciamo, da paesi del terzo mondo dove addirittura si può morire di fame. Adesso io spero che non succeda questo, proprio perché si va ad aiutare con, appunto, ottime iniziative, ad esempio come la sua. E sono d'accordo sul fatto che ci debba essere un costante monitoraggio dei prezzi. Mi dispiace che non tutti i comuni diffondano, per esempio, i dati mensili sull'inflazione. Lo fa Padova, lo fa Venezia, lo fanno molto bene. Tra l'altro, appunto, avendo visto un po' di dati sull'inflazione, fa ridere vedere lo zucchero al più 60%, il riso più 35%, il burro più 20%, insomma sta aumentando, è aumentato tutto. L'olio non ne parliamo, l'olio, il appunto, latte. Latte abbiamo il 34%, burro, olio, margarina più 20%, ma lo zucchero al 60%, è chiaro, sono tutti prodotti dei quali ai quali non si può rinunciare. E quindi io sono d'accordo assolutamente col Presidente dei Federconsumatori. Tra l'altro è una cosa che avevo detto anche l'altra volta, sempre nel suo programma, mi auspico una sempre maggiore collaborazione tra noi associazioni, che qualche volta magari entriamo un po' in competizione, come è naturale che purtroppo debba succedere. Un altro dato da mettere in evidenza è il fatto che, ad esempio, per quanto riguarda i pensionati, ne parlavi te prima, Mirella, i pensionati non è vero che siano la categoria più protetta, perché hanno avuto la rivalutazione a inizio anno. La rivalutazione è stata misera, è attorno ai 60-70 euro al mese, ma noi abbiamo calcolato che mensilmente l'inflazione porta un pensionato a spendere anche 150 euro in più al mese, quindi quei 70 euro non sono nulla. Però pensiamo ai salari che non hanno neanche più, appunto, la scala mobile, quindi non vengono neanche adeguati all'inflazione e sono fermi. Noi abbiamo un contribuente su 3 che dichiara meno di 15.000 euro all'anno. 15.000 euro all'anno cosa sono? Sono meno di 1.000 euro al mese. Pensate, io l'ISE che non deve superare i 6.000 euro, se venite a vedere quanti ISE ho e poi vediamo cosa succede. Pensare un ISE 6.000 euro, un ISE 6.000 della povertà assoluta. Perfetto. Abbiamo Nadia da Treviso, vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Buongiorno. Volevo dire, allora ho detto ancora il riso che lo pagavo 1,69 euro, adesso stesso riso, stesso supermercato, lo pago a 3,59 euro. Un chilo di riso. Poi l'olio. Adopero olio di mais, era andato a 3,19 euro, adesso l'hanno calato un po', lo pago 2,69 euro. Ma non è un olio che l'hanno fatto ieri, è olio che è in deposito, è vecchio. Dunque noi adesso il nuovo prodotto lo paghiamo quello vecchio, però il calo non ci sarà. Bisogna che ci mettiamo... E la carne, su un chilo di carne che l'ho comprato sabato per fare il roast beef, lo pagavo 14 al chilo, adesso 18,90. Ma questi controlli non vengono fatti nei supermercati, fanno quello che vogliono, e chi ci rimette siamo noi. Grazie, arrivederci e buona giornata. Grazie Nadia, allora io mi rivolgo al Presidente Framba, questi numeri che ha dato Nadia da 3,19, 2,69, da 2,69, 3,19, ma in questo l'arco di tempo chi è che ci ha guadagnato e quanto ci ha guadagnato chi ha speculato? Senza nessun controllo, perché lei giustamente, Presidente, dice noi dobbiamo andare dalle prefetture, dire più controlli, ma sentono, cioè si rendono conto come vivono le famiglie, perché qui si parla adesso di vacanze,
vacanze, tutti al mare, tutti in montagna, ai laghi. E poi noi che veramente invece da sabato abbiamo avuto a Venezia 28 empori solidali, da 7 che eravamo 28, da vergognarsi, altro che essere orgogliosi di dire siamo in 28, da vergognarsi, perché vuol dire che è aumentata la richiesta e la povertà, veramente la povertà, perché per venire agli empori solidali, vi ho detto, l'ISEE deve essere di 6.000 euro, capite bene che c'è da discutere. Cosa dice, Presidente? Allora dico semplicemente, ha ragione la signora, sono importanti gli aspetti legati al volontariato come gli empori solidali, ma come diceva il collega, tutto va trasformato, come potremmo dire, in politica, cioè rivendicarlo attraverso la politica. È evidente che questo è il punto debole della situazione. Guardate, noi come Federconsumatori abbiamo già fatto, dico Federconsumatori ma scontato, che penso sia un pensiero comune. Da tempo continuiamo a evidenziare alcune cose. Il collega di Adico ha detto il rinnovo dei contratti nazionali, pensioni dignitose. Abbiamo chiesto con forza che ci sia la tassazione delle aziende che hanno fatto profitti enormi in questo periodo. Il settore dell'energia, il settore alimentare, anche nel periodo del Covid, hanno messo da parte quantità di capitali incredibili. I ricchi, anche nel nostro paese, sono aumentati. Nello stesso tempo però sono aumentati i poveri. Lei parlava prima del ragionamento per quanto riguarda le ferie. Guardate, per chi potrà farsi le ferie ci sarà un aumento dei prezzi che sarà esorbitante. Noi monitoriamo tantissime cose con la Commissione Prezzi di cui faccio parte del Comune di Verona, faccio parte non per conto della CGIL. Bene, guardate che ci sono dei prodotti che ormai da mesi, pensate semplicemente il gelato, che è una cosa superflua, uno può anche rinunciarci. I gelati si sono raddoppiati nell'arco di 6 mesi. Ho fatto questo esempio, ma quello che faceva la signora che ha chiamato prima è vero. I beni del carrello della spesa, riso in modo particolare, la pasta anche, ma soprattutto lo zucchero, per tener conto delle patate, dei vegetali freschi e della frutta, sono aumenti esorbitanti. Sapete come rispondono le persone? Anche facendo un'operazione di rinuncia a questi beni. Guardate che cominciano ad esserci degli allarmi da parte di quelli che sono pediatri e nutrizionisti, perché dicono attenzione che a fronte di quello che sta avvenendo per quanto riguarda l'aumento dei prezzi, stanno modificando le abitudini di alimentazione con conseguenze pericolose, perché la modifica è in peggio e non grande logicamente Presidente che l'ha meglio. detto. Io ho detto l'altro giorno che sono stata costretta, ho speso 5.000 euro per prendere da mangiare, per prendere dei prodotti buoni, genuini, perché abbiamo uno spreco, nessuno lo dice, che è pazzesco. Le ditte buttano via tutti i giorni tonnellate di carne, di formaggi, di tutto, perché non si possono mangiare. Pensate, i supermercati mettono addirittura 3x2 pur che lo prendi a costi bassissimi, e questa gente sta mangiando sempre meno bene. E perché? Perché si rivolge ai discount, dove ci sono dei prodotti che costano poco, ma poveretti cosa devono fare? No, dovete mangiare sano. Da Mischei abbiamo Piero da Zero. Vai Piero. Buongiorno, ciao Mirella. Ciao. E tu ospiti. È una cosa voglio parlare di Berlusconi. È stato un gran uomo da una parte, ma un gran uomo per sé e poi per quello che restava per gli altri. Perché quando ha portato al Parlamento che la Ruby era nipote di... e tutti quanti i parlamentari al Parlamento hanno votato sì e figlia, era una... beh, insomma, siamo stati qui. Prima ancora, 20 anni prima, perché la porta via a Casati, a Pontesina Casati, che io posso fare, tutto il paese, noi che ha fatto Milano 2, noi che ha fatto, e che ha avuto forza anche da far girare e alzata degli apparecchi, dice da una parte e farle da un'altra. E quella qua, a quinto ora, che fece di che sono loro. Ma se io è più a politica che aiuta, perché per la televisione che aiuta Crassi, se no non arriva niente.
Ciao. Abbiamo sentito anche le riflessioni di Piero da Zero Branco, prego Codognato. Beh, tanto riguardo questo noto che Silvio Berlusconi è stato divisivo da vivo, ma forse lo è ancora di più da morto, e vedo che comunque le opinioni sono veramente agli opposti, ognuno poi ha la sua, la storia darà un giudizio del personaggio sicuramente. E confermo quello che diceva il Presidente e quello che diceva anche te, Mirella, è cambiato proprio il modo di fare la spesa nell'ultimo anno, il carrello si è ridotto, le persone comprano meno prodotti, quindi magari mantenendo la stessa spesa del 2021 come esborso, e purtroppo, come dici tu, si deve rinunciare un po' alla qualità, e quindi una persona su 4, una famiglia su 4 ormai va a comprare al discount. Ripeto, c'è una riduzione del carrello della spesa anche del 10-15%. Tanto è vero che i discount prodotti sono aumentati, noi supermercati, ma i discount, ricordatevi. Anche se noto però qualcosa, ad esempio sui supermercati, lo denunciano anche all'Adico, alcune furbizie, tipo quello adesso di proporre, anche se poi i prodotti non li fanno loro, di proporre i prodotti allo stesso prezzo ma con minore quantità. Quindi insomma ci sono delle furbizie che ci stanno dando abbastanza fastidio, e stanno dando fastidio alla gente che non è stupida, se ne accorge. Quindi è anche difficile dare dei consigli su come fare per cercare di risparmiare, sono un po' sempre Ma so questo spreco, quello che veramente io, perché devo essere costretta a comprare per dar da mangiare a queste famiglie, quando lo stesso giorno, la stessa mattina vengono sprecati tonnellate e tonnellate di carne, ma non si può, ma chi l'ha detto, ma cosa c'è sotto? Qualcuno vuole dirci la verità, perché c'è la legge del buon samaritano, dove tu puoi andare a prendere questi prodotti, portarli nel tuo banco solidale, distribuirli, ma non è così, non funziona così, è lo spreco che è impressionante di cibo. Sentiamo Luciano da Desenzano e poi sentiamo Framba. Vai Luciano. Mirella, buongiorno a tutti gli ascoltatori. Purtroppo Mirella, io fra 4 mesi ho 77 anni, mi ricordo il grande Funari, no? Il grande Funari diceva già 40 anni fa: la mia mamma mi diceva sempre i prezzi sono aumentati, e anche la mia mamma che pagava col libretto una volta al mese, no? Mirella, sempre tutti i mesi, non c'è niente da fare. Qua il governo, tra parentesi, non ha controllato, non ha potuto fare niente sul prezzo del gas, dall'energia elettrica. Non c'è ancora una legge che doveva avvisare la società, l'ENAL, l'Edison, avvisare il cliente che dal mese dopo da 1 euro si pagava a 3 euro. Dovevano avvisarci, tra parentesi, no? Anch'io ho visto i cracker, io mangio i cracker la mattina con la banana, sempre, sono passati da 1,10, 1,20 a 2, 1,90, ma non potrà mai, Mirella, il governo fare una legge per controllare, non l'ha fatto quando ha cambiato dalla lira all'euro. Lì in certi stati europei il governo ha tenuto i prezzi ancora con la lira, diciamo, e con l'euro nuovo per qualche anno, ha tenuto i controlli. E poi con questa crisi della guerra e di tutto, purtroppo mi dispiace, ma hai detto una cosa giusta, Mirella, adesso lì dello spreco dovrebbero gli ospedali, non so, i ristoranti, tutti, invece di buttare via la roba, darla le aziende, le grandi aziende, Luciano. Grazie Luciano, devo andare avanti perché sono quasi in chiusura, ti ringrazio della telefonata, delle tue riflessioni. Prego Presidente Framba. Ma
Io è la prima volta che partecipo, spero che non sia l'ultima, intanto ringrazio. Il dato vero però, almeno anche dagli interventi di chi ha chiesto di poter parlare, giustamente c'è la polemica eccetera, però io credo che si debba andare oltre. L'associazione dei consumatori, come tutti i corpi collettivi, penso il sindacato, quelli che hanno un rapporto diretto con le persone, hanno proprio una funzione di fare un passo avanti e di trasformare quello che è il disagio individuale in un disagio collettivo e una rivendicazione collettiva. Quindi, per esempio, le associazioni dei consumatori, guardate che oltre che, come diceva il collega, di far con tutela individuale, hanno anche una funzione fondamentale che è quella di far cultura sul consumo. Far cultura sul consumo vuol dire fare un percorso di educazione che può essere anche quello di come leggere i prezzi, capire la qualità dei prodotti. Vi faccio un esempio. Quello che è stato messo in piedi dal Comune di Verona anche su suggerimento della Commissione Prezzi, come dicevo, di cui faccio parte. È stata fatta un'operazione di questo tipo che sta portando, secondo il nostro punto di vista, dei buoni risultati. Il resoconto di quello che è l'andamento mensile in più o in meno dei prezzi dei prodotti del carrello della spesa, quindi quelli di più largo consumo, mensilmente vengono pubblicizzati in tutti i siti del comune e nella cartellonistica che c'è all'inizio dell'entrata nella città. Questo, dal nostro punto di vista, può aiutare anche a far capire alle persone qual è il prodotto che nel mese X ha avuto il maggior aumento oppure la maggior riduzione. Perché è importante questo? Perché può trasformarsi in una legge di mercato, e cioè laddove tu hai persone che non comprano il prodotto, chi produce quel prodotto logicamente prima o dopo è costretto a ridurlo, perché altrimenti non si trova il compratore. Questo è un esempio semplice, ma di un'iniziativa collettiva estremamente importante. Presidente, mi scusi, ma devo correre, devo farle questa domanda. Ma con questa siccità, con quello che abbiamo visto in Emilia-Romagna, che era una delle regioni che esportava di più non solo in Italia, ma cosa succederà alla frutta e alla verdura? Perché è da là che si attingeva, è da là che arrivava la monocultura, basta vedere cosa succederà, che prezzi ci saranno, Presidente? Allora glielo dico velocemente rispetto a quello che è il dato provvisorio dell'andamento dei prezzi riscontrato dall'Istat a livello nazionale nel mese di maggio, è provvisorio. Per quanto riguarda i vegetali freschi c'è stato un aumento tendenziale, cioè rispetto al prezzo dell'anno scorso maggio, del 13,9%. Della frutta del 18%, con un aumento mensile già adesso del 3,1%, cioè di maggio su aprile per quanto riguarda i vegetali, del 4,9% per quanto riguarda la frutta. È il ragionamento di prima. Ormai ci sono persone che sono abituate a mangiare senza alimentarsi di frutta e verdura. Questo per il consumatore. Poi si pone un problema logicamente per quello che è il produttore, cioè l'inizio della catena, che logicamente il prodotto non gli viene pagato nella maniera corretta. Ritorno su una cosa, Mirella, se mi permette, ed è quello per quanto riguarda l'energia. Non è che non si fa niente, quando dicevo prima della politica. Guardate che noi abbiamo chiesto a questo governo di ripristinare la sterilizzazione di quelli che sono gli oneri di sistema sulla bolletta della luce e del gas, come aveva fatto il governo Draghi, perché altrimenti la bolletta, sapete bene, è aumentata in conseguenza di questa cancellazione e sterilizzazione. E chiediamo anche, che è una cosa importante, guardate, si potrebbe fare una puntata su questa, che a fine del 2023 non ci sia la chiusura del mercato tutelato per quanto riguarda l'energia, ma ci sia una proroga, perché altrimenti corriamo il rischio, di fronte anche alle non competenze di quelli che sono i consumatori, che ci sia ritorni a speculazione su questa partita, perché guardate, continuano a nascere società che distribuiscono beni energetici. Non è possibile. I beni fondamentali, che sono l'energia, l'acqua, devono essere beni pubblici. Abbiamo Giovanna da Campo San Piero. Giovanna, velocissima, se no non ce la faccio, vai. Buongiorno, io volevo dire che anch'io, come la Nadia, la marmellata la pago 2 euro, un vaso da 600 grammi, 2 euro in più di una volta. Il riso lo stesso. Poi volevo fare un'altra domanda.
È tanto che io non chiamo e non sento. L'Alessandra, come mai che non telefona più? Sai, qua si va e si viene, è aperto a tutti, ne esce uno, ne arriva un altro, siamo una televisione. Grazie Giovanna, devo veramente correre, pagano pochi minuti, richiama che mi farà piacere. Prego, allora, Codognato. Mirella, intanto sì, sono chiaramente sempre d'accordo anche col Presidente di Federconsumatori. È un peccato perché comunque la liberalizzazione anche del mercato energetico, io sono meno preparato sicuramente del collega, e potrebbe anche aiutare la concorrenza come sempre, come è successo anche con la telefonia, però come dice appunto il collega abbiamo centinaia e centinaia di aziende e tante non sanno minimamente stare sul mercato. Volevo aggiungere una cosa, perché noi stiamo parlando di carrello della spesa, ovviamente di prodotti energetici, e non dimentichiamoci che in questo ultimo anno si è impennato il costo del mutuo e abbiamo calcolato che i mutui anche per delle coppie giovani sono passati da 600 a 1000 euro, 400 euro in più al mese, e dopo ci chiediamo perché non si fanno più figli, no? Anche questi sono i motivi per cui è difficile fare famiglia, è difficile appunto creare un nucleo familiare, perché se io mi sono comprato casa e mi trovo a pagare 400 euro in più rispetto alla rata iniziale, come posso tirare su una famiglia? O uno studente che deve studiare e non trova casa, un alloggio, sentite che affitti ci sono. Allora, Presidente Framba, come ci saluta perché siamo in chiusura e cosa vorrebbe chiedere a questo governo? Adesso abbiamo una donna, una premier, dobbiamo cambiare registro, cosa chiederebbe se ce l'avesse di fronte, Presidente? Chiederei di parlare meno e di fare di più. Ormai tutto è diventato spettacolo, guardate anche l'evento tragico della morte di Berlusconi, è una mia opinione che non riporto in questa trasmissione, ma sta diventando soltanto spettacolo e elemento divisivo. Cancelliamo per un attimo, perché come diceva qualcuno sarà la storia, ne parleremo, o forse speriamo di non parlarne più. Il dato vero è che bisogna che il governo e tutte le forze parlamentari si rendano conto che c'è una parte della popolazione che sta soffrendo. Questa sofferenza, che per il momento è individuale, può diventare una sofferenza collettiva e può diventare una sofferenza di protesta. Bisogna star molto attenti. Però Presidente, mi scusi Presidente, però dovrebbero ascoltarvi di più anche gli amministratori, le prefetture, come dice lei, dovrebbero agire, perché voi avete le idee chiare su quello che si potrebbe fare, non è che non lo sapete. Abbiamo le idee chiarissime, abbiamo proposte, abbiamo fatto 2 manifestazioni nazionali che si chiamava Pentole vuote, era il titolo, proprio per dare il senso, no? Le pentole ormai sono vuote. Come diceva il collega prima, guardate, quando prima dicevo tassare gli extra profitti, vuol dire fare in modo che le banche paghino di più, perché con questa operazione sui mutui stanno facendo degli incassi, stanno portando in casa utili enormi. Allora non c'è solo questo, come dicevo prima, la realtà è che sul piano produttivo chi produce e il consumatore finale sono quelli penalizzati. In mezzo, nella catena in mezzo, ci sono persone che guadagnano. Bisogna intanto ridurre la catena e controllare se gli aumenti che ci sono sui prodotti sono regolari oppure, come continuo a dire da tempo, c'è sana e sporca speculazione. Grazie Maurizio Framba, Presidente Federconsumatori Verona. La inviterò ancora Presidente, ne parleremo. Grazie. Perché con l'orizzonte che si prevede non è di sicuro un orizzonte roseo, sfortunatamente per i consumatori. Grazie Presidente, sentiamo come ci saluta Gianluca Codognato. Sì, intanto ha ragione il Presidente di Federconsumatori, bisogna trovare un tono più istituzionale. A me sinceramente, al di là della politica, piaceva anche un po' il modo di rapportarsi che era stato del Premier Draghi, perché comunque aveva uno stile che insomma manca da una parte e dall'altra, mi sembra. Poi io inviterei a questo punto i politici, anche la Premier e tutti, a venire al suo emporio, ma farsi una giornata là, oppure anche andare a fare una spesa con una famiglia media. Fermo Codognato. Allora, in 13 anni che sono dentro la provincia, l'unico banco alimentare in un ente pubblico in Italia, se ne ho visto 5 politici, penso di aver detto tanto, e sono all'interno di un ente pubblico. Come ci saluta, velocissimo? Beh, intanto allora mi auguro veramente che al prossimo invito, se ci sarà, potremo finalmente intanto dire
dire che l'inflazione si è fermata, perché è questo il più grande problema di questo momento e le famiglie non ce la fanno più e la politica deve assolutamente essere molto più attenta. Ripeto, che stia tra la gente, perché stando a Roma chiusi nel palazzo non si vede qual è la realtà. Che è una realtà veramente amara. Grazie anche a Gianluca Codognato, responsabile comunicazione Adico, Associazione Difesa Consumatori. Grazie anche a voi, La Posta di Mirella. Дуэт «Алансия», Алексей и Анастасия Мищенко. Украина!